Buongiorno e ben ritrovati a tutti voi telespettatori, una prima edizione in anticipo, lo avevamo già detto ieri nel corso dei nostri telegiornali, perché fra mezz'ora vi racconteremo in diretta i funerali delle 3 vittime della strage di Santo Stefano di Cadore, e quindi ci avviciniamo progressivamente a questa cerimonia, a questo addio, il giorno dell'addio di Mattia Antoniello, Marco Antoniello e Maria Grazia Zuin. Sono nomi che purtroppo abbiamo imparato a conoscere in questa settimana, una settimana appunto di racconto e di dolore per quanto accaduto giovedì scorso nella località del Comelico, dove è avvenuta una tragedia che nessuno riuscirà decisamente più a dimenticare. Allora, fra mezz'ora circa, dalla chiesa di Sant'Andrea Apostolo a Favaro Veneto, i funerali che vi racconteremo in diretta. È lutto cittadino a Venezia, è lutto cittadino a Santo Stefano di Cadore e anche a Marcon, dove per breve tempo aveva abitato Marco Antoniello. Allora, fra poco vedremo anche le quasi 2000 persone che ieri sera hanno partecipato alla fiaccolata in silenzio in memoria delle 3 vittime, una fiaccolata che si è snodata tra Favaro, Veneto e Dese. Però prima di questo ci colleghiamo subito con la nostra Ilaria Marchiori e con Simone Merlo, che per la parte tecnica, che si trovano proprio davanti alla chiesa per aspettare questa cerimonia, questo funerale unico, l'unico addio a queste 3 povere vittime. Ilaria. Sì, buongiorno Nicola, buongiorno ai nostri telespettatori. Ci troviamo proprio qui all'ingresso della chiesa di Favaro Veneto in via Altinia, proprio da dove ieri sera è partita tra l'altro la fiaccolata. Tra l'altro stanno anche iniziando a suonare le campane. Allora, quello che possiamo dire è in questo momento, in questa mezz'ora diciamo di attesa, stanno arrivando mano a mano sempre più persone. Alcune si posizionano lì alla mia destra in fondo, in qualche angolo di ombra sono state predisposte alcune zone, altre potranno entrare. Da quello che mi è stato appena detto dall'organizzazione, all'interno della chiesa potranno esserci solamente i familiari e le istituzioni, dunque tutte le altre persone dovranno rimanere fuori, motivo per cui era stato consigliato anche nei giorni scorsi di seguire e di partecipare alla messa, alla cerimonia funebre anche attraverso la nostra emittente, con la diretta che inizierà proprio alle 10:30, perché vista la giornata, visto il caldo, potrebbe anche esserci qualcuno che potrebbe accusare qualche colpo e sentirsi male. I 3 feretri arriveranno molto probabilmente proprio poco prima dell'inizio della cerimonia funebre, quindi tra le 10:25 e le 10:30 si posizioneranno lì alla mia destra in fondo, e ci sarà una breve da Don Giuseppe Simoni dirà proprio qui fuori 2 parole, dopodiché entreranno. Il feretro del piccolo Mattia sarà portato a spalla, mentre gli altri 2 saranno accompagnati dal carrello. Ecco, stanno continuando ad arrivare. Per quanto riguarda le istituzioni, ci saranno il sindaco di Santo Stefano di Cadore, arriverà il sindaco di Venezia Luigi Brugnaro, ci sono già le istituzioni di Favaro, il presidente della municipalità Bellato, l'assessore comunale Boraso, che abbiamo sentito tantissimo in questi giorni, e dovrebbe arrivare anche il prefetto, dovrebbe esserci il questore, dei rappresentanti della regione, per questo lutto che non ha colpito solamente le comunità di Favaro, di Cassolaro e di Dese, ma anche tutta la provincia di Venezia, ma non solo, perché come vedremo anche poi nel materiale che è stato raccolto ieri sera durante la fiaccolata, erano arrivate persone addirittura da Treviso e da altre, insomma, province della nostra regione. Ci sarà anche il sindaco
di Marcon, o comunque una rappresentanza del comune di Marcon. Il sindaco era qui anche ieri sera. Anche a Marcon infatti è stato proclamato lutto cittadino, proprio perché, come avevi anticipato poco fa, qualche anno fa Marco Antoniello aveva vissuto e lavorato a Marcon, per cui in questo momento stanno continuando ad arrivare sempre più persone. Vediamo arrivare anche dei rappresentanti politici, alcuni consiglieri del comune di Venezia. È appena passato, sta passando uno dei consiglieri, il consigliere Baglioni, e mano a mano continuano ad arrivare sempre più persone. Molte di queste le abbiamo viste anche ieri sera prendere parte alla fiaccolata, e altre invece stanno continuando ad arrivare. Come vedete sono state posizionate delle casse ai lati dell'ingresso della chiesa, proprio per permettere a tutti di poter ascoltare e poter partecipare anche appunto da qui dall'esterno alla cerimonia funebre, che, lo ricordiamo, sarà officiata da Don Giuseppe Simoni. Tra l'altro è stato proprio per volere della famiglia la scelta di Don Giuseppe, perché era stato lui a battezzare il piccolo Mattia, ed era la famiglia era molto unita, molto legata a Don Giuseppe. Proprio per questo ha voluto che ci fosse lui, anche perché lui stesso ha avuto un lutto in famiglia, dunque nemmeno per lui sono state giornate semplici, quindi sarà doppiamente difficile proprio anche per lui officiare questa cerimonia funebre, ma ha detto: troverò la forza per farlo, per stare accanto ad Elena e alle due famiglie, la famiglia Antoniello e la famiglia Potente. Tra l'altro ieri sera, una volta arrivati ad Ese, dopo la fiaccolata, abbiamo visto che c'erano anche i genitori di Marco Antoniello, che però non hanno voluto rilasciare alcuna dichiarazione perché erano distrutti. Hanno detto: adesso basta, lasciateci stare, lasciateci nel nostro dolore, perché non è più possibile continuare a parlare, non ce la facciamo più. Queste saranno le giornate senza dubbio più difficili, e anche i giorni a venire, motivo per cui l'appello che è arrivato nei giorni scorsi è quello proprio di stare accanto alla famiglia, in particolare ad Elena, che allora, si Ilaria, è trovata, facciamo così, Ilaria. Tre lutti. Sì. Allora facciamo così, facciamo vedere proprio le immagini della fiaccolata di ieri sera, che tu hai citato e alla quale tu hai partecipato, che hai raccontato anche in diretta su Focus con il nostro direttore Luigi Bacialo, insieme a Francesca Pezzo, che è in regia oggi con Mattia Pizzaia, e li ringrazio. Facciamo vedere proprio questo, poi ci ricolleghiamo con te. Una serata in cui, dicevamo, oltre 1600 persone, quasi 2000 persone in questo corteo silenzioso con le fiaccole. Prima del corteo le parole di Giovanni Potente, che è il fratello di Lucio, il nonno sopravvissuto, e lo zio di Elena, che dice anche cose molto forti, molto toccanti. Allora, le parole di Giovanni Potente, zio di Elena, e la fiaccolata. Non abbiamo più lacrime da piangere, insomma, perché sta un colpo veramente grosso. Il suo fratello come sta? Mio fratello l'ho sentito anche 10 minuti fa, e lui sembra tranquillo, però dentro di lui, cioè, quando si gira è solo a casa. Comunque cerchiamo di dargli forza, di consolarlo, cioè, in qualche maniera, di farlo, tenerlo su, insomma, dai, che non faccia qualche pazzia mentale, insomma. Senta, c'è dolore, tanto dolore, ma c'è anche della rabbia? Ma sì, rabbia sicuramente sì. Però delle volte, parlo personalmente, faccio dei pensieri, dico: ma sta ragazza, cioè, non sono capace di capacitarmi di dire: ma come vive, come si comporta, i parenti, cioè i familiari suoi, diciamo, ma nessuno sa più niente, cioè va tutto a silenziarsi. Aspettiamo gli eventi, aspettiamo cosa che succede. Non è che colpendo lei adesso risorge tutto, però un minimo come si dice, piccole soddisfazioni, di dire: almeno l'hanno punita, cioè ha sbagliato,
E giustamente uno che sbaglia bisogna che sia anche punito. Avete il timore che potrebbe non essere così, invece che potrebbe non essere punita? Dai, la giustizia insomma bisogna anche ascoltarla qualche volta, dai, non è che sempre che buttiamo sempre fango sulla giustizia, qualche volta bisogna anche crederci, cioè penso che, cioè, io parlo cittadino, penso che sia normale insomma avere fiducia. E davanti all'assurdità di queste 3 morti, tutti noi ci siamo profondamente interrogati. Credo che tutti noi abbiamo ancora nel cuore e nella testa tanti perché. No. Un bambino che si affaccia alla vita, strappato immediatamente dalla vita, un papà con tanti progetti, una nonna, anche lei con i suoi progetti. È un momento della riflessione e questa marcia silenziosa, luminosa per illuminare questi 3 angeli e che serve da monito perché sulle nostre strade purtroppo accade quello che abbiamo visto accadere a Santo Stefano di Cadore. Questa marcia silenziosa è stata organizzata da Don Giuseppe, però per volere di molte mamme. Sì, è stata organizzata da Don Giuseppe, ma anche l'idea è partita dalle mamme che avevano le bimbe a scuola con l'altra figlia di Elena e quindi hanno ritenuto di manifestare questa vicinanza con questa manifestazione che noi abbiamo appoggiato in toto. È importante dare un segno di vicinanza e questo è un segno tangibile di vicinanza. Ecco, qui questa sera ci sarebbe dovuta essere stata anche Elena, però abbiamo saputo che non è venuta perché oggi sono rientrate le salme. Lei vuole stare il più vicino possibile alle persone che ha perso. Certo, questo bisogna rispettare le volontà di Elena e ci siamo noi qui che manifestiamo per lei, gli siamo vicini anche se lei non c'è, con il cuore e anche con la nostra presenza qui questa sera. Grazie. Hai voluto venire qui in segno di solidarietà? Sì, perché erano veramente, si sentiva di cuore, è un dolore grande. Lei, signore, da dove arriva? Io da Casale sul Sile. Addirittura dal Trevigiano ha voluto essere qui oggi. Lei conosceva chi conosceva? Tutti e 3 li conoscevo e conosco anche il papà della signora che si è salvata fortunatamente. Non c'è molto da dire. Non ci sono parole a quello che stiamo dicendo da giorni. No, è stato una botta tremenda perché mettersi nei panni di chi è sopravvissuto è una cosa che non si può descrivere. E trovo che sia una disgrazia veramente enorme, grandissima, non so che dire di più. Una cosa che indescrivibile, credo proprio. Forse è anche difficile rendersene davvero conto. Sì, trovo che sia una cosa, è un flash, una roba che non so dargli ultimamente capitano spesso volentieri e questa qua ha superato tanti limiti di quello che è successo in giro. Siamo sentiti di partecipare onestamente, è una decisione che abbiamo preso all'ultimo momento, avevamo finito di cenare, mi è passato così. Troppo grande la tragedia, per cui non si poteva rimanere così indifferenti. Insomma. Ho anche salutato i genitori del papà, diciamo, che non conoscevo, però mi sono sentita di avvicinarmi a loro proprio. Un abbraccio alla comunità e così purtroppo. Le conoscevo, era mio amico di infanzia, di adolescenza. Sì, Marco, non riesco
riesco a parlare, mi vengono i brividi solo al pensiero, mi passano alla mente tutte le cose belle che abbiamo vissuto assieme, che abbiamo passato. Un bel ricordo di Marco che lei ha, il primo che le viene in mente, qual è? Anche non lo so, anche un episodio che può toccarle il cuore, che glielo ricorda proprio? La vita quotidiana, le estati passate assieme, le gite in spiaggia, le uscite in montagna che andavamo tutti quanti assieme a passare 4-5 giorni insieme. Com'era Marco? Fantastico. Era sempre sorridente, sempre, non era mai arrabbiato con nessuno. Era sempre contento. Questo è il ricordo bellissimo che ho e che avrò sempre. Le abbracci dei familiari, e abbiamo visto anche Renato Boraso, Marco Bellato, il sindaco Matteo Romanello di Marcon e poi la gente comune, insomma la vicinanza, quella signora che diceva abbiamo cenato e poi siamo venuti qui così all'improvviso, insomma per una scelta così estemporanea per portare la solidarietà. Il senso della comunità, insomma, che è vicino alla famiglia. Ilaria, torniamo da te, ho visto che nel frattempo cominciano ad arrivare le autorità, ho visto il sindaco Luigi Brugnaro. Sì, esatto, è arrivato un minuto fa e ovviamente è già entrato in chiesa. Sono arrivati anche altri assessori del comune, ho visto l'assessore all'ambiente Massimiliano De Martin, più poi altri consiglieri. Le istituzioni stanno arrivando mano a mano, è arrivato il comandante dei carabinieri, è arrivata una rappresentanza della Guardia di Finanza, dicevo dovrebbe arrivare il questore a brevissimo e tra pochissimo arriveranno anche le 3 salme. Volevo ricordare che naturalmente Venezia si sta preparando ai festeggiamenti del Redentore, il Redentore che è festeggiato anche diffusamente. I fuochi si sarebbero dovuti svolgere anche a Favaro, ma ovviamente non ci saranno. Questo è importante anche da sottolineare, perché oltre ad essere stata annullata la festa della Trebbiatura, anche i fuochi del Redentore qui a Favaro non ci saranno, proprio in segno di rispetto. Però proprio qualche giorno fa insieme all'assessore Boraso si parlava di tutte le vittime che ci sono state a Favaro proprio negli ultimi 15 giorni, e quindi la Speranza aveva detto che questo Redentore possa portare una nuova luce, possa mettere fine a queste tragedie, non ultima quella che è capitata a Marco, Mattia, Maria Grazia e ovviamente alle loro famiglie. A brevissimo arriveranno, so che ci saranno 2 familiari per auto, quindi li vedremo scendere non appena arriveranno le auto. Ci sarà appunto un'auto bianca all'interno della quale si troverà Mattia, e poi le altre 2 auto. Stanno già arrivando i primi mezzi dell'impresa funebre, ci sono sempre più persone, proprio come avevi detto tu Nicola, è una comunità che si è fatta sentire tantissimo, si è dimostrata vicina da subito. Ci sono anche persone che non conoscevano le 2 famiglie, proprio come ieri sera chi è venuto per prendere parte alla fiaccolata, per far sentire la propria vicinanza. Anche questo di sicuro fa bene a chi sta vivendo questi lutti pesantissimi in questi giorni, sentire una comunità così vicina, che è importante ci sia però anche nei prossimi giorni. Tra l'altro ricordiamo è stata aperta anche una raccolta fondi per poter aiutare le famiglie, e poi era stato messo a disposizione un libro all'interno del municipio di Favaro su cui poter andare a mettere il proprio pensiero con la propria firma, un libro che poi verrà ovviamente dato ad Elena. Ecco, cosa ti ha colpito, Ilaria? Nicola, no, cosa ti ha colpito? Credo che sia il caso forse di avvicinarsi un po', forse, non lo so, organizzativamente parlando. Sì. Tra un pochino ci avviciniamo. Allora, mentre vi avvicinate, ti volevo chiedere, Ilaria, cosa ti ha colpito? Abbiamo sentito le parole di Giovanni, il fratello di Lucio, lo zio di Elena. No? Cosa ti ha colpito? A me ha colpito 2 cose. La prima, il senso della fiducia nella giustizia.
chiaramente poi la vicinanza al fratello, la speranza che il fratello riesca a superare questo dolore, lo diceva, si trova da solo. E poi anche quelle parole per l'investitrice, la 32enne tedesca Angelika Utter, dicendo deve pagare, ma mi colpisce, diceva il signor Giovanni, che nessuno della sua famiglia si faccia vivo. Sì, esattamente, queste sono proprio le risposte che hanno colpito anche me, perché in un caso del genere forse ci si potrebbe anche aspettare che ci sia della rabbia, invece non c'è rabbia, c'è tanto dolore per quello che è accaduto, ma anche per quello che è successo appunto all'investitrice. Sì, fiducia nella giustizia, ma anche poi parlando anche dopo ovviamente fuori microfono, c'è anche chi ha detto speriamo la aiutino, perché anche questo a sua volta è un dramma, è quello che ha colpito anche me, l'enorme forza d'animo, ma anche nonostante tutto, nonostante il dolore che sta vivendo tutta la famiglia in questo momento, c'è anche rispetto per l'altra parte, e questo è quello che ha colpito anche me, anche perché il signor Potente non è stato l'unico a fare questa affermazione, anche altre persone le hanno fatte. Avete sentito anche uno degli amici di Marco ha detto non c'è rabbia, c'è solo dolore, e così molte altre persone che poi non hanno voluto parlare al microfono, ma che parlavano appunto di anche un'altra situazione drammatica che andrà poi affrontata a sua volta. Quindi questa forza d'animo, ma anche di in qualche modo dolore verso quella che può essere la situazione dell'investitrice. Questo ovviamente è quello che è emerso alla domanda. Se ci fosse anche della rabbia per tutto quello che è successo, e invece si sono dimostrati così forti anche proprio nei confronti di chi comunque ha spezzato queste 3 vite, e comunque le vite spezzate non sono solo queste 3, perché ci sono anche quelle di Elena, di Lucio Potente, che devono fronteggiare questi lutti, e poi ovviamente dei genitori di Marco che hanno perso un figlio e il nipote, e ovviamente tutto quello che poi ne consegue. Il dolore è tanto, come vedete le persone stanno continuando ad arrivare, si stanno posizionando proprio qui ai lati della chiesa, ci sono persone anziane, ma ci sono anche bambini, tanti ragazzi, persone insomma di tutte le età. Probabilmente ci sono anche molti amici di Marco, perché Marco era conosciutissimo a Favaro, ricordiamo, giocava nel calcio Favaro, era inseritissimo nella comunità. Ci sono anche persone di Marcon, perché appunto aveva vissuto qui, e poi tanta solidarietà anche proprio nei confronti di Elena, per starle vicini, almeno per far vedere la propria presenza. Di sicuro questo sarà di conforto quando arriverà qui e vedrà che più di una comunità ha deciso di essere qui per lei e per le vittime di questa immensa tragedia. Credo che manchi davvero poco all'arrivo dei feretri. Sì, manca pochissimo, dovrebbero essere proprio qui a breve, per cui noi quindi tecnicamente funzionerà, giusto posizioneremo. Sì, tecnicamente quindi le persone resteranno fuori, è così Ilaria? Sì, e questo è quello che ci hanno detto proprio gli organizzatori. All'interno ci saranno solo le istituzioni, che saranno in terza fila, e molti familiari. Adesso vedo che sta arrivando anche il comandante provinciale della Guardia di Finanza, che sta qui, lo stiamo riprendendo. Eccoli qui, ovviamente tante le istituzioni, i rappresentanti delle forze dell'ordine che continuano ad arrivare, ripeto, dovrebbe arrivare anche il questore, dovrebbe esserci il prefetto, le persone resteranno tutte qui fuori. La giornata è molto calda, ma fortunatamente c'è anche un po' di aria, per cui questo dovrebbe in qualche modo diciamo essere d'aiuto. Poi ci sono delle parti ovviamente di ombra, come quelle che vi sta riprendendo
comando Simone Merlo, lì proprio all'ingresso della scuola dell'infanzia, dove ieri sera sono state consegnate le fiaccole e dove appunto la marcia e da dove appunto la marcia silenziosa ieri sera è partita per poi arrivare alla chiesa di Dese. Ricordiamo, a Dese vivevano Marco, Mattia ed Elena. Ecco perché la fiaccolata lunga 4 chilometri è arrivata fino a lì, proprio perché sono tante le comunità colpite, e poi c'è la comunità di Cassolaro dove invece vivono i genitori di Elena, Lucio, Maria Grazia, e dove Elena appunto è cresciuta. Dovrebbe arrivare anche qualche rappresentante dell'ULSS, Tre Serenissima, perché ricordiamo che sia Maria Grazia che il marito Lucio, Elena e anche il fratello sono dipendenti dell'ULSS 3 Serenissima, per cui dovrebbe arrivare anche qualche rappresentante dell'azienda sanitaria. Dovrebbe arrivare anche il sindaco di Santo Stefano di Cadore, Girotto, per il lutto cittadino che c'è stato qualche giorno fa, ma oggi dovrebbe esserci anche il sindaco di quella località che chiaramente ha dovuto assistere a questa tragedia. Lo ricordavamo, era giovedì scorso alle 15:14, questa famiglia che trascorreva un pomeriggio spensierato nella località di Villeggiatura, e poi questo terribile incidente, un'indagine in corso, lo stiamo raccontando anche in questi giorni per capire cosa abbia provocato l'incidente, perché Angelica Utter, la 32enne che si trova ancora ricoverata al reparto psichiatrico dell'ospedale civile di Venezia, abbia travolto queste persone a una velocità stimata dei 90 km/h, come abbiamo raccontato in questi giorni durante la conferenza stampa del capo della procura. C'è questa rabbia, questo moto di rabbia che può aver spinto la donna a un'accelerazione così improvvisa. È stata invece scartata l'ipotesi di un investimento volontario, come era sembrato, ma ci sono tante domande da chiarire, molti punti da chiarire, e chiaramente è difficile anche interpretarlo se non si ricostruisce un po' il passato di questa ragazza, ed è complicato perché la 32enne vive in una sorta di mutismo da giorni, né come si ricordava nessuno dei familiari si è presentato, e quindi è difficile anche ricostruire il passato di questa 32enne. Sappiamo che l'avvocato sta valutando una perizia psichiatrica, quindi c'è il dolore anche della comunità di Santo Stefano di Cadore. Un incidente del genere, lo ricordava la collega Tiziana Bolognani che ha seguito nei primissimi giorni quanto accaduto, davvero non era mai accaduta nel Bellunese una tragedia così grave. Ilaria, stanno per arrivare? Ecco sì, Nicola, infatti ti volevo dire che noi in questo momento ci dobbiamo spostare perché hanno detto che stanno per arrivare le auto, per cui lasciamo lo spazio per posizionarci alla telecamera e io in qualche modo mi dovrò gioco forza allontanare, per cui qualche minuto dovrebbero arrivare e vediamo che ad attenderle ci sono il sindaco di Venezia insieme anche... Eccole qui, stanno arrivando Nicola, io lascio a te la linea. Ok, lasciamo parlare le immagini.
splenda sulla luce perpetua, riposino in pace. Amen.
grazia del Signore nostro Gesù Cristo, l'amore di Dio Padre e la comunione dello Spirito Santo siano con tutti voi. Una tragedia ci ha convocati oggi attorno all'altare del Signore. 3 vite spezzate in un attimo, strappate agli affetti dei loro cari. Una vita che stava sbocciando, Mattia. Una vita che aveva ancora tanti progetti, Marco. Una nonna che aveva ancora tanto da donare, Maria Grazia. Siamo qui in tanti per esprimere la nostra vicinanza e la nostra solidarietà, ma vogliamo anche esprimere la nostra fede nella risurrezione, certi che un giorno ci incontreremo tutti insieme di nuovo, dove non c'è più la morte, non c'è più la sofferenza, ma c'è solo la vita di Dio. Con questa fede viviamo questa Eucaristia, portiamo davanti al Signore i familiari di Mattia, di Marco, di Maria Grazia, perché il Signore sia loro vicino, doni loro la consolazione e la forza per vivere questo doloroso distacco. Confesso a Dio Onnipotente e a voi, fratelli e sorelle, che ho molto peccato in pensiero, parole, opere e omissioni, per mia grandissima colpa, e supplico la Beata Sempre Vergine Maria, gli angeli, i santi e voi, fratelli e sorelle, di pregare per me il Signore Dio nostro. Dio Padre misericordioso, perdoni i nostri peccati e ci conduca alla vita eterna. Amen. Signore, pietà. Signore, pietà. Cristo, pietà. Cristo, pietà. Signore, pietà. Signore, pietà. Preghiamo. O Signore, rivelaci la forza immensa della Tua bontà, perché possiamo avere la fiducia che i nostri fratelli Mattia, Marco e Maria Grazia, di cui piangiamo la morte improvvisa, sono passati da questo mondo alla condizione della Tua gloria. Per il nostro Signore Gesù Cristo, Tuo Figlio che è Dio e vive e regna con Te nell'unità dello Spirito Santo per tutti i secoli dei secoli. Dalla lettera di San Paolo Apostolo ai Romani. Fratelli, se Dio è per noi, chi sarà contro di noi? Egli, che non ha risparmiato il proprio Figlio, ma lo ha consegnato per tutti noi, non ci donerà forse ogni cosa insieme a Lui? Chi muoverà accuse contro coloro che Dio ha scelto? Dio è colui che giustifica. Chi condannerà? Cristo Gesù è morto, anzi è risorto, sta alla destra di Dio e intercede per noi. Chi ci separerà dall'amore di Cristo? Forse la tribolazione, l'angoscia, la persecuzione, la fame, la nudità, il pericolo, la spada?
in tutte queste cose noi siamo più che vincitori, grazie a colui che ci ha amati. Io sono infatti persuaso che né morte, né vita, né angeli, né principati, né presente, né avvenire, né potenze, né altezza, né profondità, né alcun'altra creatura potrà mai separarci dall'amore di Dio che è in Cristo Gesù, nostro Signore. Parola di Dio. Il Signore è il mio pastore, non manco di nulla. Su pascoli erbosi mi fa riposare, ad acque tranquille mi conduce, rinfranca l'anima mia, mi guida per il giusto cammino, a motivo del suo nome. Anche se vado per una valle oscura, non temo alcun male, perché tu sei con me. Il tuo bastone e il tuo biccastro mi danno sicurezza. Davanti a me tu prepari una mensa sotto gli occhi dei miei nemici. Ungi di olio il mio capo, il mio calice trabocca. Sì, bontà e fedeltà mi saranno compagne tutti i giorni della mia vita. Abiterò ancora nella casa del Signore per lunghi giorni. Il Signore è il mio pastore, non manco di nulla. Dal Vangelo secondo Matteo. In quel tempo Gesù disse ai suoi discepoli questa parabola. Il regno dei cieli sarà simile a 10 vergini che presero le loro lampade e uscirono incontro allo sposo. 5 di esse erano stolte e 5 sagge. Le stolte presero le loro lampade, ma non presero con sé l'olio. Le sagge, invece, insieme alle loro lampade, presero anche l'olio in piccoli vasi. Poiché lo sposo tardava, si assopirono tutte e si addormentarono. A mezzanotte si alzò un grido. Ecco lo sposo, andategli incontro. Allora tutte quelle vergini si destarono e prepararono le loro lampade. Le stolte dissero alle sagge: dateci un po' del vostro olio, perché le nostre lampade si spengono. Le sagge risposero: no, perché non venga a mancare a noi e a voi. Andate piuttosto dai venditori e compratevene. Ora, mentre quelle andavano a comprare l'olio, arrivò lo sposo.
e le vergini che erano pronte entrarono con lui alle nozze e la porta fu chiusa. Più tardi arrivarono anche le altre vergini e incominciarono a dire: Signore, Signore, aprici. Ma egli rispose: in verità io vi dico, non vi conosco. Vegliate dunque, perché non sapete né il giorno né l'ora. Parola del Signore. Stavo tornando dal campo scuola, vissuto con i ragazzi della parrocchia di Desi, per l'aggravarsi delle condizioni di salute di mio padre, che poi durante la notte sarebbe deceduto. Quando sono stato raggiunto da un messaggio che diceva che era successa una tragedia a una famiglia di Cassolaro. 3 famiglie distrutte e tra le vittime un bambino di neanche 2 anni. Domenica prossima avrebbe compiuto i 2 anni. Uccisi mentre passeggiavano sereni e tranquilli. Il Papa Marco, il figlioletto Mattia, la nonna Maria Grazia. Arrivati a Santo Stefano di Cadore con le loro famiglie per fuggire dal caldo della città e vivere un tempo di meritato riposo. Davanti alla morte di una persona adulta, quante volte ci siamo detti: non ci sono parole. Marta, una persona speciale, solare, disponibile. Papà affettuoso con i suoi figli, ben voluto da tutti, stimato nel mondo del lavoro e nel mondo dello sport. Come è scritto sul cuscino di fiori, insostituibile. La nonna Maria Grazia, persona che si è spesa per tutti, sia nella sua famiglia che nel mondo del lavoro. Persona generosa e forte, che ha dovuto affrontare non poche difficoltà nella vita, ma sempre con grande forza e con grande coraggio. Un dolore incolmabile per la sua famiglia e per i genitori di Marco e i suoi fratelli. Che cosa si può dire davanti alla morte di un bambino? La cui vita era appena sbocciata. Un bambino che aveva portato con la sua vivacità, serenità e gioia nelle sue famiglie. Davanti a queste morti noi restiamo sconvolti. 1000 pensieri si affollano nella nostra mente e sentimenti diversi riempiono il nostro cuore. Il nostro cuore davanti a queste 3 parti resta muto. Un nodo ci chiude la gola e lo stomaco. Ero giovedì in autostrada
Mi sono guardato attorno, lunghe file di auto, sempre più potenti, capaci di portarci da una località ad un'altra in un poco tempo e a velocità sempre maggiori. Troppo spesso ignoriamo che alla loro guida ci sono uomini e donne fragili che possono sbagliare e mettere in pericolo la propria vita e la vita degli altri. Chi di noi, io per primo, uscendo di casa al mattino e mettendoci alla guida della nostra auto, pensiamo a queste cose? Si sale, si accende, si parte. E tuttavia basta una svista, una distrazione, un momento di stanchezza e la nostra vita e quella degli altri può essere messa in pericolo o addirittura distrutta. Queste tre bare ci riportano oggi a questa drammatica realtà, dura da accettare, impossibile umanamente da capire, perché ha mandato in frantumi tanti, tutti i nostri progetti. È bastato un attimo e 3 vite sono state spazzate via. Incrociando i nostri sguardi emerge tutto lo sconforto per aver perduto una persona cara, una persona che abbiamo amato intensamente e continuiamo ad amare. Abbiamo letto e sentito tante ricostruzioni dell'accaduto, ma questo non ci restituisce le persone care che abbiamo perduto. Ci spiega i tanti come, ma non risponde ai tanti nostri perché. E da giovedì a perché si aggiunge perché, senza soluzione o risposta. Perché in questo momento la morte sembra regnare nel nostro cuore, sembra spadroneggiare e imperversare. Può sembrare umanamente impossibile, ma al di là delle apparenze, la vita eterna che Cristo risorto offre a ognuno di noi è molto più forte. Ce lo ricorda il nostro battesimo. Ce lo ricorda il battesimo di Mattia un anno fa, nella gioia, nella festa, per la sua nascita e la sua rinascita alla fede. La parola delle fanciulle sagge che avevano portato con sé l'olio di riserva ci invita ad andare incontro allo sposo che viene con abbondanza di olio, anche se i vasi sono piccoli. È l'olio della fede che ci dice che Dio Padre è sempre vicino a noi, soprattutto nei momenti del dolore e della sofferenza, quando sperimentiamo tutta la nostra fragilità. Lui è con noi. Ce l'ha detto l'Apostolo: chi ci potrà separare dall'amore di Dio? Nessuno. Neanche le prove più dure, neanche le sofferenze più grandi, perché Dio è accanto a noi, è Padre. Non può soffrire, ma ci comprende nella nostra sofferenza, ci accompagna, ci sostiene. È l'olio della speranza che ci dice che un giorno rincontreremo di nuovo tutti i nostri cari e saremo con loro per sempre, in quella vita dove non c'è più la morte, non c'è più la sofferenza, non ci sono più lacrime, ma solo
è l'olio della carità e della solidarietà, che ci dice che la vicinanza delle persone è un balsamo che viene a lenire le nostre ferite, anche le più profonde. Ci ha detto l'Apostolo nella prima lettura che la nostra esistenza umana è piena di ostacoli, è disseminata di rischi e di sofferenze. Ma la luce di Cristo risorto non si spegne mai, anche se oggi sembrano prevalere le tenebre, il buio. Verrà però il momento, e ne siamo certi, in cui la luce del risorto squarcerà le nostre tenebre e le trasformerà in luce. È la fede con la quale noi oggi salutiamo Mattia, Marco e Maria Grazia. Ieri, tornato dal funerale di mio padre, ho asquillato il telefono. Pensavo un messaggio di condoglianze, invece era un papà che telefonava dal Trentino. Aveva appreso dalla televisione la tragica notizia e mi ha detto: dica alla mamma di Mattia, sono un papà di 2 bambini, abitiamo in Trentino. Non so che cosa voglia dire perdere un figlio. Non oso immaginare che dolore immenso sia. Dica alla mamma di Mattia e a tutti i suoi familiari che io, con le mie figlie, preghiamo per lei. Fratelli e sorelle, nel Cristo risorto il Padre rivela che non abbandonerà nel sepolcro il suo consacrato, ma gli darà la vita nuova e senza fine. La forza di questa promessa gli rivolgiamo le nostre suppliche. Preghiamo insieme dicendo: Dio, nostra speranza, ascoltaci. Dio, nostra speranza, ascoltaci. Per i nostri fratelli Mattia e Marco e per la nostra sorella Maria Grazia, accompagniamoli dalla nostra preghiera e che siano accolti nella casa del Padre. Preghiamo. Dio, nostra speranza, ascoltaci. Per questi nostri fratelli, il bene che hanno gli ottenga il perdono dei peccati e la redenzione eterna. Preghiamo. Dio, nostra speranza, ascoltaci. Per le vittime della violenza, per chi è stato colpito da morte improvvisa, per chi, oppresso dal male di vivere, ha rinunciato alla vita. Dio Padre, per amore del Figlio, li accolga tutti nel suo regno e doni loro la pace. Preghiamo. Dio, nostra speranza, ascoltaci. Per il popolo santo di Dio, testimoni della vittoria di Cristo sulla morte, impegnandosi a promuovere la vita e la dignità umana. Preghiamo. Dio, nostra speranza, ascoltaci. Per noi, qui raccolti attorno alla mensa eucaristica, ci sia donato di sentirci più uniti tra noi e con tutti i fratelli, vivi e defunti,
nell'amore di Cristo che ha vinto la morte. Preghiamo. A te salgano, Padre, le suppliche di questa tua famiglia, unita nel dolore e nella speranza della risurrezione. Fa che la fede professata nella preghiera per i nostri cari defunti si manifesti con la coerenza del Vangelo. Per Cristo nostro Signore. Perché questo nostro sacrificio sia gradito a Dio Padre Onnipotente. Ti offriamo, Padre, questo sacrificio per la salvezza dei nostri fratelli Mattia, Marco e Maria Grazia, e supplichiamo la tua clemenza perché possano incontrare come giudice misericordioso il tuo Figlio, che nella fede hanno riconosciuto loro Salvatore. Egli vive e regna nei secoli dei secoli. Il Signore sia con voi. In alto i nostri cuori. Rendiamo grazie al Signore nostro Dio. È veramente cosa buona e giusta, nostro dovere e fonte di salvezza, rendere grazie sempre e in ogni luogo. A te, Signore Padre Santo, Dio onnipotente ed eterno, per Cristo Signore nostro. In Lui rifulge a noi la speranza della beata risurrezione, e se ci rattrista la certezza di dover morire, ci consola la promessa dell'immortalità futura. Ai tuoi fedeli, o Signore, la vita non è tolta, ma trasformata.
E mentre si distrugge la dimora di questo esilio terreno, viene preparata un'abitazione eterna nel cielo. Per questo mistero di salvezza, uniti agli angeli e agli arcangeli, ai troni e alle dominazioni e alla moltitudine delle schiere celesti, cantiamo con voce incessante l'inno della tua gloria. Santo sei tu, o Padre, fonte di ogni santità. Ti preghiamo, santifica questi doni con l'argiata del tuo Spirito, perché diventino per noi il corpo e il sangue del Signore nostro Gesù Cristo. Egli, consegnandosi volontariamente alla passione, prese il pane, rese grazie, lo spezzò, lo diede ai suoi discepoli e disse: prendete e mangiatene tutti. Questo è il mio corpo, offerto in sacrificio per voi. Allo stesso modo, dopo aver cenato, prese il calice, di nuovo ti rese grazie, lo diede ai suoi discepoli e disse: prendete e bevetene tutti. Questo è il calice del mio sangue, per la nuova ed eterna alleanza, versato per voi e per tutti in remissione dei peccati. Fate questo in memoria di me. Mistero della fede. Celebrando il memoriale della morte e risurrezione del tuo Figlio, ti offriamo, Padre, il pane della vita e il calice della salvezza, e ti rendiamo grazie perché ci hai resi degni di stare alla tua presenza a compiere il servizio sacerdotale. Ti preghiamo umilmente per la comunione al corpo e al sangue di Cristo, lo Spirito Santo ci riunisca in un solo corpo. Ricordati, Padre, della tua Chiesa diffusa su tutta la terra. Rendila perfetta nell'amore, in unione con il nostro Papa Francesco, il nostro Patriarca Francesco, i presbiteri e i diaconi. Ricordati dei nostri fratelli, del piccolo Mattia, di Marco, della nostra sorella Maria Grazia, che hai chiamato a te da questa vita. E come per il battesimo li hai uniti alla morte di Cristo, tuo Figlio,
così rendili partecipi della sua risurrezione. E ricordati di tutti i nostri fratelli e sorelle che si sono addormentati nella speranza della risurrezione. Ammettili alla luce del tuo volto. Di noi tutti abbi misericordia. Donaci di aver parte alla vita eterna insieme con la Beata Maria, Vergine e Madre di Dio, San Giuseppe suo sposo, gli Apostoli e tutti i santi che in ogni tempo ti furono graditi. E in Gesù Cristo tuo Figlio canteremo la tua lode e la tua gloria. Per Cristo, con Cristo e in Cristo, a te Dio Padre Onnipotente, nell'unità dello Spirito Santo, ogni onore e gloria per tutti i secoli dei secoli. Amen. Nella preghiera del Padre nostro che Gesù ci ha insegnato, vogliamo ricordare i familiari di Mattia, di Marco, di Maria Grazia, gli amici, i parenti, tutti coloro che li hanno amati e stimati. Preghiamo il Signore perché doni la consolazione, doni loro in questo momento forza e coraggio e soprattutto non si sentano mai abbandonati dall'amore di Dio. Con questa fiducia possiamo dire: Padre nostro che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome, venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà, come in cielo così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano e rimetti a noi i nostri debiti, come anche noi rimettiamo i nostri debitori, e non abbandonarci alla tentazione, ma liberaci dal male. Liberaci, o Signore, da tutti i mali. Concedi la pace ai nostri giorni e con l'aiuto della tua misericordia vivremo sempre liberi dal peccato e sicuri da ogni turbamento, nell'attesa che si compia la beata speranza e venga il nostro Salvatore Gesù Cristo. Signore Gesù Cristo, che hai detto ai tuoi apostoli: vi lascio la pace, vi do la mia pace, non guardare ai nostri peccati, ma alla fede della tua Chiesa, e donale unità e pace, secondo la tua volontà, tu che vivi e regni nei secoli dei secoli. La pace del Signore sia sempre con voi. Scambiatevi il dono della pace. Ecco l'agnello di Dio, ecco colui che toglie i peccati del mondo. Beati gli invitati alla cena dell'agnello.
viene distribuita in chiesa, al centro e nelle due ali laterali e anche all'esterno in 3 punti. Per chi fosse celiaco abbiamo delle ostie consacrate proprio per questa situazione e vi prego di avvicinarvi per primi all'altare per ricevere la comunione. Prego
sindaco di Venezia Luigi Bugnano, di Sua Eccellenza il prefetto Michele Di Bari e dei rappresentanti delle forze dell'ordine presenti, del sindaco di Manduomo Matteo Romanello, del sindaco di Santo Stefano di Cadore Oscar Meneghetti, delle loro amministrazioni e dei rispettivi consigli comunali. A nome del direttore generale ASL 3 Serenissima Edgardo Contato e del presidente della municipalità di Favaro Veneto Marco Bellato e dell'intero consiglio municipale esprimo la più sentita vicinanza e condoglianze alle famiglie Potente, Zui e Antonietti. Non è facile trovare le parole e il sentimento con cui un'intera comunità cittadina come la nostra, quale Casolaro, Dese, Favaro Veneto, voglia esprimere affetto e cordoglio alle vostre famiglie. Ho incontrato in questa chiesa lunedì Elena e ci ha detto: fate tutto ciò che potete per esserci vicini. E allora, caro Lucio, cara Elena, caro Marco, cara Alice, caro Luigi, cara Ida, caro Rocco, cari Tommaso e Giada e cari parenti tutti, noi siamo qui per testimoniare come comunità il nostro dolore, il nostro sentimento, certi che per qualsiasi cosa di cui voi abbiate bisogno, noi ci saremo, anche con un semplice gesto, con una semplice preghiera, per ricordare Marco, Maria Grazia e l'Angelo Mattia. Vedete, mercoledì si sono svolte le esequie di Santo, il papà di Don Giuseppe, del vostro parroco, e durante le esequie Don Giuseppe ci ha ricordato di pregare per le vostre famiglie duramente colpite e di aiutare lui stesso nella preghiera per trovare la forza di motivare la sua omelia di oggi, per chiedere al nostro Signore un perché a tutto questo. Grazie Don Giuseppe per le parole che oggi sono uscite dal tuo cuore, di uomo di fede, ma anche di uomo della nostra comunità. Grazie a tutti coloro che si sono messi a disposizione per questi esequi, vigili, forze dell'ordine, protezione civile, i media, l'intera amministrazione della città di Venezia. Grazie ai volontari della parrocchia di Sant'Andrea, a tutti i parroci presenti. Grazie agli amici dell'intera cittadina di Santo Stefano di Cadore, uniti da subito in questo immenso dolore. Infine un pensiero a voi familiari di Marco, dell'Angelo Mattia e Maria Grazia. Grazie per l'esempio che avete dato e che siete per tutti noi. Il dolore è immenso, ma il ricordo del vostro Marco, Mattia e Maria Grazia sarebbe. Vi unisca a tutti noi un grande abbraccio. Ciao Marco, vogliamo ricordarti come la persona splendida che eri. Non sei stato per noi solo un collega, ma anche un grande amico. Sei sempre riuscito ad essere un punto di riferimento per tutti in azienda e un tramite puntuale ed efficace al servizio dei clienti, trovando sempre le soluzioni migliori. Eri scherzoso con tutti noi e con la battuta pronta. Le pause caffè erano sempre un motivo di condivisione alla ricerca di snack e merendine nei cassetti dell'ufficio, di caramelle distribuite a tutte, ma soprattutto di racconti di vita quotidiana. A volte scherzando dicevi che avresti voluto la legge 104 per tutti noi perché dovevi sempre seguirci e controllare che tutte le spedizioni andassero a buon fine. Per questo motivo, per addolcirti, quando avevamo un problema ti chiamavamo Marcuccio. Era diventato il tuo soprannome. Quando raccontavi della tua famiglia, i tuoi figli, Tommaso, Giada e Mattia, sono sempre motivo di grande orgoglio. Ci raccontavi spesso delle sveglie notturne del piccolino o delle mangiate a casa di mamma e suocera facendo invidia a tutti noi. Quando ogni tanto in ufficio ti mettevi a borbottare per qualche imprevisto, scherzavamo spesso dicendo che eri stato fortunato ad incontrare Elena che ti
sopportava e supportava. Con lei avevi trovato una felicità e serenità. La tua perdita ha lasciato a tutti noi un grande dolore, non ti dimenticheremo mai. I titolari e i colleghi della Top Display. Alice ha scritto questa lettera. Non è facile scrivere una lettera per persone a cui tenevi molto, che ti hanno lasciato. Io so che erano speciali, ognuno a modo proprio. Andiamo in ordine di età. Mattia, ciao piccoletto, spero tu possa giocare libero con tutti i giocattoli del mondo. Mi raccomando, non far esasperare il papà e la nonna. Marco, grazie di avermi trattato come una figlia, di esserti occupato anche delle più piccole cose. Spero tu possa finalmente riposare dal lavoro. Adesso capirai la mamma quando diceva ok, andrai anche al lavoro, ma Mattia stanca anche lui. E ora a mia nonna, che dire, non ti riposi mai, eh? Ora non hai più turni. Vadi a Mattia 24 su 24, 7 su 7. Almeno tu, almeno spero tu abbia ritrovato cacao e che Mattia abbia la possibilità di crescere con lui come ci sono cresciuta io. Si firma sorella maggiore, figlia acquisita e nipote Alice. Cercate di riposare in pace. Io innanzitutto volevo fare un ringraziamento speciale ai Vigili del Fuoco di Santo Stefano di Cadore, ai Carabinieri, all'ospedale di Pieve di Cadore e all'ospedale di Belluno. Un ringraziamento a tutti voi presenti per la vicinanza dimostrata, l'intera comunità di Santo Stefano di Cadore, il Comune di Venezia, Regione Veneto, la Municipalità di Favaro Veneto. Abbiamo veramente sentito la vostra vicinanza e per questo vi ringraziamo nuovamente. La speranza è che non vengano dimenticati queste creature senza colpa che stavano semplicemente godendo di momenti di felicità in famiglia e di vacanza che ci sono stati tolti in modo crudele. Mi premeva poi fare qui sull'altare 2 promesse al mio fratellino Marco, che da lassù sono sicuro mi guiderà e mi darà la forza. La prima promessa è che sarò presente in qualsiasi modo nella crescita dei tuoi figli Tommaso e Giada. La seconda, il vuoto che avete lasciato tu e Mattia in casa di Elena sarà impossibile colmarlo, ma ti prometto che cercherò di stare vicino ad Elena il più possibile. Mi piace pensare che da lassù tu spinga Matti in passeggino e che Maria Grazia vi aspetti per mangiare le patate roste e sardelle in panaie che ti piacevano tanto. Ti voglio bene. Patriarca Francesco si fa presente
dicendo ai familiari di Mattia, di Marco e di Maria Grazia che da giovedì li ricorda nelle sue preghiere e continua a ricordarli, perché il Signore doni loro forza e coraggio in questo momento. Assicura la sua quotidiana preghiera per tutti voi. Preghiamo. Signore Dio nostro, il tuo Figlio ci ha lasciato il sacramento del suo corpo come viatico nel pellegrinaggio terreno. Concedi benigno che per la sua potenza i nostri fratelli Mattia, Marco e Maria Grazia giungano al convito eterno di Cristo. Egli vive e regna nei secoli dei secoli. Ora vivremo l'ultimo saluto ai nostri fratelli. Il loro corpo sarà asperso con l'acqua del battesimo e sarà onorato con il profumo dell'incenso, perché tutti noi nel battesimo siamo diventati figli e figlie di Dio e siamo chiamati a vivere in Lui per sempre. I nostri fratelli Mattia, Marco e Maria Grazia si sono addormentati nella pace di Cristo. I giorni dell'uomo svaniscono come un sogno al risveglio, come l'erba che al mattino fiorisce e germoglia, ma alla sera già è falciata e disseca. Confidando nell'amore del Signore che sempre abbraccia coloro che lo temono, affidiamo alla misericordia di Dio la brevissima esistenza di Mattia, la breve esistenza di Marco e di Maria Grazia. Il germe di vita eterna da loro ricevuto nel battesimo fiorisca ora pienamente nell'amore del Padre che è nei cieli. E a noi che soffriamo per questo distacco non venga meno la speranza che un giorno ci ritroveremo ancora tutti insieme per vivere in pienezza quell'amore che ci ha uniti qui sulla terra. Dio
mani, Padre clementissimo, consegniamo l'anima dei nostri fratelli Mattia, Marco e Maria Grazia, confortati dalla sicura speranza che insieme a tutti i defunti in Cristo, con Lui risorgeranno nell'ultimo giorno. Ti rendiamo grazie, Signore, per tutti i benefici che hai donato ai nostri fratelli in questa vita, segno della tua bontà verso di noi e della comunione dei santi in Cristo. Nella tua misericordia senza limiti, ascolta, Signore, le nostre preghiere. Apri a loro le porte del paradiso e a noi che restiamo quaggiù, dona di consolarci a vicenda con le parole della fede, fino al giorno in cui saremo tutti riuniti in Cristo e potremmo così vivere sempre con te e con Mattia, Marco e Maria Grazia, per Cristo nostro Signore. In paradiso vi accompagnino gli angeli, al vostro arrivo vi accolgano i martiri e vi conducano nella Santa Gerusalemme. Vi accolga il coro degli angeli e con Lazzaro povero in terra possiate godere il riposo eterno nel cielo. Il Signore sia con voi. Vi benedica Dio Onnipotente, Padre e Figlio e Spirito Santo. Benediciamo il Signore. Rendiamo grazie a Dio.
Dunque è terminata la cerimonia in questo momento, l'addio a Mattia, al piccolo Mattia, la vedete la piccola bara bianca in mezzo alle bare di Maria Grazia e del papà Marco Antoniello. Fra poco seguiremo anche questa fase finale, le bare verranno portate nel cimitero che è a pochi passi dalla chiesa di Favaro Veneto. Abbiamo visto e sentito parole, commozione, lacrime. È stata una cerimonia toccante nella quale si è sentito l'abbraccio della comunità di Favaro Veneto e non solo, di tutta la comunità, davvero di tante comunità, di tante famiglie, a questa famiglia, alla doppia famiglia Potente, Antoniello, le avete visti durante il funerale. Da una parte gli Antoniello e dall'altra i Potente, davvero un grande abbraccio, una grande commozione e il senso di comunità di cui parlavamo prima anche con Ilaria. Ha parlato Renato Boraso come istituzione per il lutto cittadino e per il messaggio sia del Comune di Venezia che del Comune di Marcon che di quello di Santo Stefano di Cadore. Hanno parlato i colleghi di Marco Antoniello, hanno parlato soprattutto Elena, la compagna, leggendo una lettera della figlia acquisita Alice, e Rocco, il fratello di Marco Antoniello. Parole toccanti, ricordi, ovviamente tante lacrime perché un dolore così grande è impossibile da gestire e chissà per quanto tempo sarà difficile da gestire. Tanta gente, l'avete vista, che adesso si avvicina alle bare che sono uscite poco fa dopo la cerimonia e fra poco dunque verranno portate nel cimitero. Davvero l'ultimo viaggio di queste tre persone, di questa famiglia distrutta in un pomeriggio che sembrava un pomeriggio di gioia, di serenità, un pomeriggio in vacanza. Distrutti davvero dalla follia di un'auto che a 90 km all'ora sfreccia in pieno centro e li travolge. Parole anche importanti, fra poco le risentiremo, di Don Giuseppe, il parroco, che come ha ricordato anche Renato Boraso ha perso il papà da poco. Ovviamente il tema è sempre quello del perché, delle domande che ci si fanno, domande che restano ovviamente senza risposta, e la soluzione è quella dell'abbraccio della comunità, della preghiera, del ricordo per queste persone. Come vedete c'è anche la protezione civile per gestire ovviamente l'afflusso importante di persone. Non sappiamo ancora quante persone si trovano lì all'esterno della chiesa, difficile quantificarlo ora, sappiamo soltanto che ieri nella fiaccolata che abbiamo raccontato, che abbiamo fatto vedere, erano quasi 2000, quindi è pensabile che siano anche molti di più oggi davanti alla chiesa di Sant'Andrea Apostolo. Si chiude un cerchio che è iniziato giovedì scorso alle 15:14 a Santo Stefano di Cadore con quello schianto terribile. Si chiude un cerchio ed è il cerchio del dolore, della commozione, ma c'è un cerchio che rimane aperto, che è quello ovviamente delle indagini e che resta aperto e che viene seguito ovviamente dalla Procura di Belluno e dalle forze dell'ordine, ma oggi non è il tempo di parlare di questo, oggi è solo il tempo del dolore.
Questa immagine in particolare vi dà l'idea di quante persone ci siano di fronte alla chiesa di Sant'Andrea Apostolo in questo momento. Ringrazio intanto Mattia Pizzaia e Francesca Pezzo che sono in regia e Simone Merlo e Sandro Ponchio per la parte tecnica insieme a Ilaria Marchiori, con la quale abbiamo parlato prima dell'inizio della cerimonia e con la quale poi ci ricollegheremo fra poco. La bara del piccolo Mattia. Mattia avrebbe compiuto 2 anni domenica, fra 2 giorni. E sono state proprio le maestre dell'asilo ieri a organizzare insieme al parroco e alla comunità questa fiaccolata che abbiamo mostrato, che abbiamo raccontato all'inizio della nostra prima edizione di oggi. Una vita spezzata sul nascere, quella del piccolo Mattia che si trova in mezzo al papà e alla nonna. A poca distanza dalla chiesa si trova il cimitero nel quale fra poco le 3 salme verranno tumulate. Si sta aspettando che ci sia il definitivo afflusso, uscita dalla chiesa di tutta la gente per poter accompagnare Mattia, Marco e Maria Grazia nell'ultimo viaggio, quello che è davvero il loro ultimo viaggio. Non so se siamo già in grado, chiedo a Mattia Pizzaia e Francesca Pezzo di riproporre una parte dell'omelia di Don Giuseppe in attesa del trasporto delle bare in cimitero. In attesa del trasporto delle bare, dei feretri nel cimitero, sentiamo allora una parte dell'omelia di Don Giuseppe in questa celebrazione davvero commossa. Stavo tornando dal campo scuola, vissuto con i ragazzi della parrocchia di Desi, per l'aggravarsi delle condizioni di salute di mio padre, che poi durante la notte sarebbe deceduto. Quando sono stato raggiunto da un messaggio che diceva che era successa una tragedia a una famiglia di Cassolaro, 3 famiglie distrutte, e tra le vittime un bambino di neanche 2 anni. Domenica prossima avrebbe compiuto i 2 anni. Uccisi mentre passeggiavano sereni e tranquilli il papà Marco, il figlioletto Mattia, la nonna Maria Grazia. Arrivati a Santo Stefano di Cadore con le loro famiglie per fuggire dal caldo della città e vivere un tempo di meritato riposo. Davanti alla morte di una persona adulta, quante volte ci siamo detti non ci sono parole. Marta, una persona speciale,
ben voluto da tutti, stimato nel mondo del lavoro e nel mondo dello sport. Come è scritto sul cuscino, di fiori insostituibili. La nonna Maria Grazia, persona che si è spesa per tutti, sia nella sua famiglia che nel mondo del lavoro. Persona generosa e forte, che ha dovuto affrontare non poche difficoltà nella vita, ma sempre con grande forza e con grande coraggio. Un dolore incolmabile per la sua famiglia e per i genitori di Marco e i suoi fratelli. Che cosa si può dire davanti alla morte di un bambino? La cui vita era appena sbocciata. Un bambino che aveva portato con la sua vivacità, serenità e gioia nelle sue famiglie. Davanti a queste morti noi restiamo sconvolti. Mille pensieri si affollano nella nostra mente e sentimenti diversi riempiono il nostro cuore. Il nostro cuore davanti a queste tre parti resta nudo. Un nodo ci chiude la gola e lo stomaco. Abbiamo letto e sentito tante ricostruzioni dell'accaduto, ma questo non ci restituisce le persone care che abbiamo perduto. Ci spiega i tanti come, ma non risponde ai tanti nostri perché. E da giovedì a perché si aggiunge perché, senza soluzione o risposta. Perché in questo momento la morte sembra regnare nel nostro cuore, sembra spadroneggiare e imperversare. Può sembrare umanamente impossibile, ma al di là delle apparenze, la vita eterna che Cristo risorto offre a ognuno di noi è molto più forte. Ce lo ricorda il nostro battesimo. Ce lo ricorda il battesimo di Mattia un anno fa, nella gioia, nella festa, per la sua nascita e la sua rinascita alla fede. Ieri, tornato dal funerale di mio padre, ho asquillato il telefono. Pensavo un messaggio di condoglianze, invece era un papà che telefonava dal Trentino. Aveva appreso dalla televisione la tragica notizia e mi ha detto: dica alla mamma di Mattia, sono un papà di 2 bambini, abitiamo in Trentino. Non so che cosa voglia dire perdere un figlio. Non oso immaginare che dolore immenso sia. Dica alla mamma di Mattia e a tutti i suoi familiari che io, con le mie figlie, preghiamo per lei. Parole di Don Giuseppe, l'avete visto e sentito, rotte dalla commozione più di una volta, ricordando soprattutto il piccolo Mattia. Siamo ancora all'esterno della chiesa di Sant'Andrea Apostolo di Favaro Veneto, in attesa che i feretri, le salme di Mattia, Maria Grazia e Marco vengano portate a 2 passi dalla chiesa nel cimitero. Abbiamo visto anche le lacrime, la commozione
del sindaco di Venezia Luigi Brugnaro, che ha abbracciato i familiari delle vittime. Sono momenti difficili anche per noi che facciamo cronaca, ve lo possiamo garantire, nonostante tanti anni di esperienza. Queste vicende toccano nel profondo ed è difficile anche spesso raccontarle. Allora, sempre dalla cerimonia, dalla celebrazione dei funerali, forse il momento più toccante, quello in cui hanno preso la parola Elena Potente, che ha letto una lettera di Alice, figlia acquisita, nipote di Maria Grazia Zewin. Le parole di Elena, dicevamo, la mamma attorno alla quale tutti si stringono, e poi del fratello di Marco Antoniello Rocco. Allora sentiamo queste parole. Mia figlia Alice ha scritto questa lettera. Non è facile scrivere una lettera per persone a cui tenevi molto, che ti hanno lasciato. Io so che erano speciali, ognuno a modo proprio. Andiamo in ordine di età. Mattia, ciao Pecoretto, spero tu possa giocare libero con tutti i giocattoli del mondo. Mi raccomando, non far esasperare il papà e la nonna. Marco, grazie di avermi trattato come una figlia, di esserti occupato anche delle più piccole cose. Spero tu possa finalmente riposare dal lavoro. Adesso capirai la mamma quando diceva: ok, andrai anche al lavoro, ma Mattia stanca anche lui. E ora a mia nonna, che dire, non ti riposi mai, eh? Ora non hai più turni, vadi a Mattia 24 su 24, 7 su 7, almeno spero tu abbia ritrovato cacao e che Mattia abbia la possibilità di crescere con lui come ci sono cresciuta io. Si firma sorella maggiore, figlia acquisita e nipote Alice. Cercate di riposare in pace. Io innanzitutto volevo fare un ringraziamento speciale ai Vigili del Fuoco di Santo Stefano di Cadore, ai Carabinieri, all'ospedale di Pieve di Cadore e all'ospedale di Belluno. Un ringraziamento a tutti voi presenti per la vicinanza dimostrata, l'intera comunità di Santo Stefano di Cadore, il Comune di Venezia, Regione Veneto, la Municipalità di Favaro Veneto. Abbiamo veramente sentito la vostra vicinanza e per questo vi ringraziamo nuovamente. La speranza è che non vengano dimenticati queste creature senza colpa che stavano semplicemente godendo di momenti di felicità in famiglia e di vacanza che ci sono stati tolti in modo crudele. Mi premeva poi fare qui sull'altare 2 promesse al mio fratellino Marco, che da lassù sono sicuro mi guiderà e mi darà la forza. La prima promessa è che sarò presente in qualsiasi modo nella crescita dei tuoi figli Tommaso e Giada. La seconda, il vuoto che avete lasciato tu e Mattia in casa di Elena sarà impossibile colmarlo, ma ti prometto che cercherò di stare vicino ad Elena il più possibile. Mi piace pensare che da lassù tu spinga Matti in passeggina
e che Maria Grazia mi aspetti per mangiare le patate roste e sardine panai che ti piacevano tanto. Ti voglio bene. Allora siamo tornati in diretta, avevamo sentito anche le parole di Elena e Potente di Rocco Antoniello. Dovremmo esserci ormai nell'ultima fase di questa mattinata di dolore e di ricordo a Favaro Veneto, con l'ultimo viaggio di queste 3 salme che verranno portate per la tumulazione nel cimitero. Questo è il volto di Marco Antoniello, avete sentito anche nel corso del funerale, della messa, il ricordo commosso, il ricordo affettuoso dei colleghi di lavoro, e nella fiaccolata, durante la fiaccolata, Ilaria Marchiori aveva raccolto anche la testimonianza di un amico d'infanzia con il quale ha vissuto tante vacanze insieme, e lo ricorda come un ragazzo sorridente, solare, che non si arrabbiava mai per nulla. Questa invece Maria Grazia Zuin, la nonna, la moglie di quel Lucio Potente che abbiamo visto questa mattina tante volte accanto ad Elena, il nonno sopravvissuto che era lì in quel momento, che purtroppo ha dovuto assistere a questa tragedia. Il fratello Giovanni, sempre intervistato da Ilaria Marchiori ieri sera, racconta di come tutti quanti ovviamente cercano di stare vicino a Lucio, che ha perso così in pochi istanti davvero metà della sua famiglia e che sta cercando di sopravvivere, perché questo si può fare purtroppo in queste situazioni. La protezione civile è schierata ovviamente per anche garantire una sicurezza, una situazione di sicurezza per le tante persone che sono presenti. C'è un gran caldo, ci diceva la nostra Ilaria Marchiori. E ora, alla fine dei saluti, ognuno delle persone di Favaro si è avvicinato alle bare, ai feretri, per toccarli, per salutarli. E alla fine di questo saluto collettivo ci sarà l'ultimo saluto. Tante persone presenti. E c'è il silenzio del cordoglio e della commozione, del ricordo. Il piccolo Mattia. Dicevamo, domenica avrebbe dovuto essere un giorno di festa, domenica prossima, 16 luglio, avrebbe compiuto 2 anni. Lucio Potente in queste immagini viene abbracciato da Marco Bellato, presidente della municipalità di Favaro, e da, credo, il sindaco, se non l'ho intervisto male, il sindaco di Santo Stefano di Cadore, il sindaco della cittadina sconvolta dalla tragedia. Andiamo a fare il sindaco. Qualcosa si sta muovendo, credo. Eccolo qua, questo è Lucio Potente. Ecco, no, quello di spalle non è il sindaco di Santo Stefano, ma è il sindaco di Marco, Matteo Romanello. Siamo il sindaco Mentre di Santo Stefano. È passato. Chiedo alla regia, scusate, Mattia. Ecco, vedo la nostra Ilaria Marchiori. Ilaria Marchiori con il sindaco di Santo Stefano di Cadore. Di più. Credo che sia inutile aggiungere qualcosa, tutti quanti siamo come commossi e basta. E credo che di più di così non si può dire. Ecco, voi dite
sentite anche parti responsabili, perché ci sono il vostro territorio, per quello? Perché ormai sentivamo nostri e tutta la comunità si è aggregata assieme a loro, alla famiglia. Grazie. Ecco, avete sentito le parole anche del sindaco di Santo Stefano di Cadore, poche parole perché come potete immaginare, dopo aver visto anche questa cerimonia funebre che abbiamo trasmesso in diretta, ormai parole non ce ne sono davvero più, sono rimaste davvero solo tante lacrime. Ecco, torniamo, ecco, adesso stanno portando i feretri verso il cimitero. La prima che vediamo è quella di Mattia, la piccola bara bianca. Il primo feretro che è uscito dall'auto all'inizio della cerimonia, quando le bare sono arrivate nel piazzale davanti alla chiesa, è stata la prima bara ad essere portata fuori sotto gli occhi di Elena Potente. È un mesto cammino come quello di ieri sera, la fiaccolata tra Favaro ed Ese, la fiaccolata silenziosa della comunità, un altro mesto cammino, davvero l'ultimo, che chiude, lo dicevamo, una parte di questa vicenda, chiude la parte umana, il lato umano di questa vicenda, mentre un altro è ancora tutto da chiudere. Ed è il cerchio delle indagini, del perché, del come soprattutto, perché del chi già sappiamo, ma si tratterà di capire come tutto questo è potuto accadere. Ma lo ha detto anche il parroco, Don Giuseppe, abbiamo sentito tante ricostruzioni in questi giorni. Eppure nessuna di queste ricostruzioni, anche la più precisa, potrà far tornare in vita Mattia, Marco e Maria Grazia. È accaduto, è successo ed è un fatto purtroppo al quale la famiglia deve far fronte, qualunque sia la ricostruzione. Allora, con l'entrata nel cimitero, chiudiamo questo racconto iniziato alle 10 di questa mattina
dei funerali di Mattia, Marco e Maria Grazia, le vittime della strage di Santo Stefano di Cadore. Questa sera vi racconteremo ovviamente tutto quanto è accaduto, insomma anche le voci che Ilaria Marchiori avrà raccolto nel frattempo. Una mattinata difficile di dolore e di commozione, l'abbiamo visto davvero. Ringrazio anche Simone Merlo e Sandro Ponchio che erano sul posto insieme ad Ilaria Marchiori. Chiudiamo questa pagina di dolore, ma c'è il nostro telegiornale che continua, la nostra prima edizione, con tante notizie da dare. Allora un brevissimo stacco pubblicitario e poi di nuovo in diretta. In diretta abbiamo raccontato finora i funerali di Mattia, Maria Grazia e Marco, le vittime della strage di Santo Stefano di Cadore. Adesso continuiamo con la nostra prima edizione, tante le notizie da dare, fra poco ci collegheremo anche più tardi con Anna De Roberto, il giorno dopo anche il grande tempesta, le trombe d'aria e il maltempo che ha flagellato davvero mezzo Veneto, e allora faremo un po' il punto della situazione nella Marca Trevigiana con Anna De Roberto. In un vigneto a Cimadolmo i danni sono tantissimi e quindi oggi è l'inizio della conta dei danni ed era stata firmato lo stato di emergenza regionale dal governatore Zaia. A proposito di Zaia, c'è questo caso all'interno della Lega. La vicenda nasce dal caos profughi della provincia di Vicenza, lo sapete, l'abbiamo raccontato in questi giorni, i profughi che sono stati lasciati di fatto davanti ai comuni. Ebbene, sapete anche che proprio nei giorni scorsi il governatore Zaia insieme ad ANCI e ai prefetti ha firmato un protocollo che diventerà operativo sulla accoglienza diffusa. Ieri però il segretario regionale della Lega Alberto Stefani, l'onorevole Alberto Stefani, è tornato sulla vicenda di Vicenza. Sentite cosa ha detto. Successo a Vicenza è un atto grave che rompe la leale collaborazione tra prefettura e i sindaci. Qualcuno deve spiegarmi perché un sindaco dovrebbe sentirsi costretto ad ospitare dei richiedenti asilo che nel 93% dei casi non hanno i requisiti per essere considerati rifugiati politici, semplicemente perché sono scaricati davanti al municipio alle 5 di mattina. E invece non debba destinare queste risorse e queste attenzioni a decine di famiglie in difficoltà, a decine di famiglie che non trovano un'abitazione a causa del caro affitti, a decine o centinaia di famiglie che subiscono uno sfratto esecutivo. Per noi della Lega è una questione di coerenza, è una questione di priorità. L'accoglienza non può essere destinata a tutti. Insomma, sono parole che dicono di fatto no a quella accoglienza diffusa, insomma, che sembra essere un po' il corso invece che vuole intraprendere la Regione. E intanto a Vicenza continua, nel Vicentino, la querella, continua l'alta tensione tra i sindaci e la prefettura dopo che ieri è saltato il summit dei sindaci. Carlo Inghilleri dovrebbe essere da Castel Gomberto. Carlo. Buongiorno a tutti i telespettatori da Castel Gomberto. Quello che vi raccontiamo oggi è una vera e propria sfida al sistema. Annuncia di essere pronto a portare i profughi che gli sono stati scaricati davanti al municipio 2 giorni fa in prefettura. Lui è Davide Dorantani, sindaco di Castel Gomberto, e quello che vi raccontiamo è l'epilogo di una vicenda che ha scatenato un vero e proprio terremoto politico. Sindaco, lei ha annunciato di essere pronto con una lettera a portare i profughi in prefettura. Detto fatto, stamattina stava per prendere il furgone, è stato fermato, l'altolà della prefettura, fermo lì, arriviamo noi e ce li riprendiamo indietro. Sì, è andata esattamente così. Io ieri sera ho inviato in prefettura una lettera esprimendo il mio pensiero al prefetto e annunciando alla fine della lettera, insomma, che stamattina avrei parlato con i ragazzi e concordemente con loro sarei andato in prefettura insieme con loro per consegnarli agli uffici della prefettura, perché quello è il luogo deputato per la gestione di queste situazioni. Noi abbiamo subito un'iniziativa d'emergenza e l'abbiamo gestita
Ecco, allora facciamo vedere ai nostri telespettatori, in questo momento non ci troviamo in un luogo a caso, siamo esattamente nell'alloggio del centro sportivo di Castelgomberto che è stato improvvisato, questo è uno spogliatoio, vedete le panche, è stato improvvisato ad alloggio per questi 3 profughi. Vedete i 3 letti dove hanno dormito questa notte, qui ci sono anche le stoviglie, le tazze, il tavolo dove hanno fatto colazione, ci sono le coperte per passare la notte, insomma questo è il luogo che il sindaco in qualche modo ha dovuto improvvisare a luogo di accoglienza, perché altri spazi non ne avevate. No, noi a Castelgomberto non abbiamo spazi idonei per un'accoglienza continuativa. Abbiamo degli spazi che possono essere utilizzati per l'emergenza, come questo, come il palazzetto, in caso di sfogliati, profughi e così via. E siamo disponibili a farlo, però per un'accoglienza che possa essere di una continuativa non è possibile, perché capiamo tutti insomma che vivere dentro uno spogliatoio per più di 3-4 giorni diventa un problema poi. Quindi è rimasto sorpreso quando 2 giorni fa si è visto davanti al municipio 3 profughi lasciati lì la mattina, lei non era attrezzato per accoglierli? Allora, io sono stato avvisato il pomeriggio del giorno prima, perché prima dovevano... Poche ore prima? Sì, poche ore prima, perché prima sono stato chiamato verso le 4 dalla prefettura, dovevano arrivare alle 3 di notte, poi tra le 5 e le 6 di notte. Quindi ha fatto una levataccia ma non li ha trovati? No, non ho fatto nessuna levataccia, sinceramente, perché siccome già il metodo era inaccettabile e non ho accettato di subire questo tipo di gestione. Ecco, da questo punto di vista è bene ricordare ai nostri telespettatori che però qualche sindaco invece la levataccia l'ha fatta, perché lei non era da solo, era in un gruppo con altri comuni che erano stati preallertati poche ore prima che sarebbero arrivati i profughi, e cioè stiamo parlando di Altavilla, stiamo parlando di Sovizzo, di Cornedo Vicentino e di Brogliano. Poi a Brogliano non sono arrivati, a Trissino neanche, anche lì erano stati annunciati, sono invece arrivati a Gambellara e poi sono arrivati da lei. Quindi qualche sindaco la levataccia l'ha fatta, non li ha trovati, poi gli sono stati recapitati davanti al municipio quando meno ve l'aspettavate. Sì, da me sono arrivati credo tra le 10 e le 10 e mezza. Dico credo perché io in effetti sono stato chiamato da un collega dicendomi che lui li aveva trovati. E quindi quando io sono uscito dal comune ho messo la testa fuori dalla finestra, anch'io li ho trovati, nel senso che ho trovato 3 persone che erano lì e non sapevano dove erano, non sapevano cosa dovevano fare, non sapevano con chi dovevano parlare. Problemi anche con la lingua, qualche sindaco gli ha chiesto chi fossero, avevano un'autocertificazione e poi c'è chi gli ha offerto di tasca propria un panino, proprio per raccontare come questo tipo di accoglienza sia stata un po' improvvisata. Sì, è andata esattamente così. Io li ho ricevuti alle 10 e mezza e poi di corsa abbiamo trovato un alloggio. Abbiamo avuto l'assessore che ha procurato delle cose, l'altro assessore delle altre, l'assistente sociale che li ha seguiti da una parte, gli uffici che hanno fatto, insomma tutti quanti hanno fatto la loro parte e la cosa è andata a buon fine. Però ripeto, il problema non è... Però non siete strutturati per tenerli in modo continuativo. Da questo punto di vista il prefetto aveva convocato i sindaci per un summit, per confrontarsi. Era un summit che, diciamo la verità, si annunciava un po' ad alta tensione perché i sindaci avevano da dire la loro su questo sistema. Poi il summit è stato invece annullato all'ultimo momento e rimandato a data da destinarsi. Questa è stata un po' la goccia che ha fatto traboccare il vaso, perché il sindaco Davide Dorantani a quel punto ha deciso di prendere carta e penna e di scrivere la lettera che è stata recapitata ieri sera in prefettura, in cui annunciava che avrebbe portato in prefettura i 3 profughi che erano stati scaricati qui davanti al municipio di Castelgomberto. Una prova di forza che ha funzionato, una prova di forza soprattutto? Ma io non la chiamerei una prova di forza perché comunque non lo voleva essere. Era la volontà di mettere in luce una situazione che non funziona, così non va, e che non deve assolutamente ripetersi, soprattutto perché poi chi subisce questa gestione approssimativa, improvvisata, sono questi ragazzi. Adesso però la prefettura è venuta a prenderli con un furgone, li ha portati via e quindi in qualche modo lei una soluzione, in questo caso a Castelgomberto, l'ha trovata. Sì, non la chiamerei però neppure... la questione non si risolve così, voglio dire, si andrà avanti.
non la chiamo neppure soluzione, sinceramente, perché non abbiamo trovato una soluzione in realtà, fin tanto che non sarà chiaro come vengono gestite certe situazioni, e i sindaci e le strutture sono pronte ad accogliere questi ragazzi, questi uomini, questi signori, insomma, in maniera dignitosa. Non avremo una soluzione, questa mia non è una soluzione. 4.000 migranti sono attesi in Veneto durante quest'estate, quindi ci attendiamo che ne arriveranno altri. A breve verrà firmato un protocollo proprio sull'accoglienza dalla Regione, da ANCI Veneto, quindi da questo punto di vista bisognerà vedere quali saranno i contenuti di questo protocollo, perché sarà bene mettere delle regole per evitare il caos sull'accoglienza, un caos che in questo caso c'è stato. Bene, io ringrazio il sindaco di Castelgomberto, Davide Dorantani. Direi che qui, da questo alloggio di fortuna, è tutto. Stamattina i profughi sono ripartiti alla volta di Vicenza e quindi questa è la notizia della mattinata. Restituisco la linea allo studio. Grazie davvero a Carlo Alberto Inghilleri, al sindaco di Castelgomberto. C'è questo protocollo, ma evidentemente non piace a tutta la Lega. Abbiamo sentito prima le parole di Stefani. Allora, un'altra velocissima pausa pubblicitaria e poi resteremo sul tema profughi con il nostro primo ospite. Di nuovo in diretta, rieccoci nella nostra prima edizione. Allora, abbiamo parlato di profughi, abbiamo sentito un sindaco del Vicentino, abbiamo sentito prima anche le parole di Alberto Stefani. Buongiorno e ben ritrovato al senatore Andrea Martella, segretario regionale del Veneto del Partito Democratico. Buongiorno. Buongiorno a lei e a tutti i telespettatori. Allora, oggi raccontiamo di una situazione di spaccatura all'interno del Carroccio. Che sta succedendo? Ma evidentemente quando per troppi anni fai propaganda sui migranti e quando poi ti trovi a dover affrontare una situazione del tutto diversa, succedono questi cortocircuito. E la Lega è spaccata perché il governo di destra, in cui è presente la Lega, manda in Veneto, che è governato dalla Lega, dei migranti, e la Lega del Veneto, che governa, non avverte, non organizza neanche i propri comuni, e questo determina un cortocircuito del tutto evidente, con Zaia che è sconfessato dai suoi stessi amministratori, oltre che da parlamentari e da consiglieri regionali. Questo mi pare succeda dal punto di vista politico. Dal punto di vista sostanziale, io credo bisogna avere il coraggio di dire che questo è un fenomeno molto complesso, che va gestito, che l'accoglienza diffusa è l'unico modo per non creare ghetti e per prendersi carico anche dal punto di vista umano persone che vengono da situazioni difficilissime. È possibile anche integrarle, come hanno detto gli stessi industriali proprio questa mattina, prevedendo un'adeguata formazione professionale per farli lavorare, visto che abbiamo bisogno anche di manodopera, ma il fenomeno va gestito. I sindaci non possono essere lasciati da soli, i migranti non sono pacchi postali, i sindaci devono avere risorse, organizzazione, consapevolezza di quello che stanno facendo, e invece questo protocollo tra Zaia e l'ANCI sembra essere sparito. E non vorrei che ancora una volta si facesse, diciamo, per ogni stagione un certo tipo di rappresentazione, quando invece su queste cose bisogna essere molto seri e molto coerenti. Perché poi la conseguenza concreta qual è? Che ci sia un doppio binario e che si crei di nuovo una confusione come quella accaduta a Vicenza? Eh sì, è proprio questo, perché se non vengono avvisati i sindaci, se non c'è un vero coordinamento, se soprattutto, lo ribadisco, non ci sono le risorse finanziarie per poterlo fare, e non potremmo mica pensare che se ne occupino solamente i sindaci. Tempo fa io ho sollevato il problema perché in molti paesi del Bellunese erano stati mandati dei migranti senza nessun tipo di preavviso. Avevo chiesto appunto di avere una programmazione e di mettere i comuni nella disponibilità di fare l'accoglienza. Il governo non ha fatto nulla. Adesso gli sbarchi sono aumentati, aumenteranno ancora, e anche qui si avverte, diciamo, lo scontro tra realtà e propaganda, perché questo governo aveva detto che avrebbe limitato
gli sbarchi, non è riuscito in Europa a farsi alleato con nessuno se non con la Polonia e l'Ungheria, che sono quelli che dicono di no a politiche comuni dal punto di vista della gestione degli immigrati. Il paese è solo ed essendo solo si deve gestire questo problema e lo dovrà gestire anche successivamente e quindi questo cortocircuito che si è venuto a creare poi rischia di pesare sui sindaci, sugli amministratori, che però altro non sono che rappresentanti dei nostri cittadini e io non vorrei che si creassero situazioni di tensione sociale. Ecco, ma lei come legge anche questo cambio un po', diciamo che 4 o 5 anni fa una regione che firma il protocollo per l'accoglienza diffusa non l'avremmo certamente vista. È cambiato qualcosa all'interno della Lega, secondo lei? Ma guardi, prendo in prestito le parole dell'ex prefetto di Venezia, che ha dichiarato nei giorni scorsi che questo protocollo andava firmato 10 anni fa. E quindi va bene anche 4 o 5, come lei giustamente ha detto. Il problema è che la Lega in tutti questi anni ha combattuto con i migranti, con i più deboli e in qualche modo ricavandone anche un grande consenso. Oggi è al governo nazionale e questo problema va gestito, è al governo regionale e questo problema va gestito. Ecco, non vorrei che Zaia stesse facendo, diciamo, come dicevo prima, la parte in ogni stagione. Era contro i migranti e adesso invece per l'accoglienza diffusa. Ma queste posizioni si costruiscono e si coinvolgono le persone, i sindaci e si cerca di convincere. Adesso per l'accoglienza diffusa era il PD tanto tempo fa, mi immagino cosa sarebbe successo se il PD al governo avesse mandato i migranti di fronte al municipio alle 5 di mattina senza dire niente a nessuno. Quindi cosa avrebbe fatto Zaia o avrebbero fatto altri esponenti. Quindi diciamo è un fenomeno complesso che deve essere gestito bene e ho l'impressione che questa spaccatura nella Lega sia qualcosa di abbastanza consistente. Senta, ieri il Veneto, gran parte del Veneto ha dovuto fare i conti per l'ennesima volta con un maltempo devastante, trombe d'aria, grandine, vento fortissimo, tempeste, tantissimi danni. Oggi è iniziata la conta, è stata proprio firmata proprio da Zaia lo stato di emergenza regionale. Insomma, è un territorio che fa ormai davvero i conti con una situazione che sta diventando quasi quotidiana, comunque assorbita ormai come una cosa normale, e normale non è. Sì, guardi, chi ha pensato di negare nel corso di questi anni i cambiamenti climatici, chi ha pensato di scrollare le spalle quando accadevano situazioni come queste, precipitazioni o fenomeni di siccità o di caldo incredibile, non ha tenuto conto che questo è un fenomeno, anche questo, che va gestito, per il quale ci vogliono delle scelte abbastanza radicali ed importanti, perché poi accadono questi fenomeni che ce lo ricordano. In una settimana in cui era previsto un caldo intensissimo succede questo e porta alla distruzione in pochi minuti. Io voglio portare la solidarietà a tutti i cittadini del Portogruarese, ai sindaci, che hanno visto dal racconto che mi hanno fatto in 5 minuti veramente distruggere tutto. E quindi io credo che questi comuni vadano aiutati anche in questo caso, vada fatto presto il conteggio delle risorse che servono per ricostruire le parti che sono state distrutte, sia paesaggisticamente che degli edifici. È giusto aver dichiarato lo stato di emergenza e mi auguro che il governo adesso metta in campo le risorse necessarie per fare fronte a questi interventi. L'ultima cosa che le chiedo, lei è veneziano ed è un territorio che è stato colpito, l'abbiamo raccontato nella nostra prima edizione, da questa tragedia di Santo Stefano di Cadore. Una parola per la comunità di Favaro Veneto.
Beh, una parola di commozione e di assoluta solidarietà, è qualcosa di incredibile che ha colpito tutti quanti noi e che oggi si è trasformato in un vero e proprio momento di dolore pubblico, anche grazie alla vostra trasmissione, che ha riguardato non solo i familiari, naturalmente in maniera tragica, chi è rimasto, ma che ha riguardato tutta quella comunità, la città di Venezia e naturalmente anche Santo Stefano, e quindi tutto questo ancora una volta deve insegnare che dobbiamo lavorare proprio sulla cultura, sull'educazione, anche in merito alla sicurezza, e anche questo nello stradale, anche questo è un tema di cui ci dobbiamo occupare sempre di più. E guardi, non bastano nemmeno le norme di repressione, ci vuole proprio la prevenzione, la cultura, iniziare poi si dirà questo è stato un episodio che non c'entra niente con questo, possibile, però per quanto mi riguarda penso anche alle tante stragi che avvengono nel nostro territorio, che dovremmo fare un grande lavoro di prevenzione, di educazione, di cultura, soprattutto dei più giovani, a partire dalle scuole. Naturalmente però questo è il momento della solidarietà, del dolore, della partecipazione di tutti quanti noi, e io penso anche delle istituzioni che io rappresento. Grazie davvero. Peraltro oggi è anche l'anniversario dei 4 giovani che morirono a Jesolo, i 4 angeli di Jesolo in quel terribile incidente stradale, quindi insomma è purtroppo una ricorrenza che ci riporta ancora una volta di fronte alla realtà che stiamo raccontando davvero troppe volte, queste tragedie. Grazie al senatore Andrea Martella, grazie e buon lavoro. Grazie a voi. Grazie. Allora, un'altra velocissima pausa pubblicitaria e poi ci collegheremo con Anna De Roberto. Abbiamo parlato del maltempo, si trova a Cimadolmo, è iniziata la conta dei danni per il maltempo. Pubblicità. Rieccoci in diretta. Allora subito da Anna De Roberto e Nicola Marcato che si trovano a Cimadolmo per una prima conta dei danni del maltempo. Anna. Sì, eccoci, buongiorno ai telespettatori. È il tempo della conta dei danni, in realtà non sarà una conta, come dire, monetaria, è una conta diciamo che va a saldare la percentuale di agricoltori che ha subito dei danni. Siamo con Valerio Nadal, che è presidente di Condifesa e di fatto nella sua persona rappresenta tantissimi agricoltori, ma di 3 province del Veneto. A lui chiediamo quanti comuni hanno denunciato, perché ovviamente si parte dalle denunce. Tra l'altro l'appello di Valerio, che ringrazio per essere qui alle nostre spalle, c'è uno dei suoi vigneti, un vigneto di Prosecco che è stato letteralmente sbattuto a terra, piegato a terra. Allora, quanti comuni hanno denunciato ad oggi? Ma innanzitutto buongiorno a tutti. Purtroppo i comuni sono tanti. Partiamo da Vicenza con circa 8-10 comuni che hanno presentato la denuncia, ma per arrivare a Treviso, dove i comuni sono molto più numerosi, sono circa 25 comuni. Ci rendiamo conto in effetti dal numero dei comuni che hanno denunciato il danno della estensione che ha avuto questa catastrofe, diciamo così, di questo vento, perché era un vento forte accompagnato da questa grandinata. Tant'è vero che noi stiamo cercando comunque di monitorare. Allora abbiamo già in mano l'entità, diciamo, dell'area colpita, però monitorare ancora non lo sappiamo, sicuramente saranno danni ingenti, però è anche vero che ha colpito una fascia, diciamo, ben limitata
di una percentuale elevata, perché dove ha colpito, se vedete anche questi grappoli e questo tralcio, ci sono danni che superano anche l'80-90%. Se riuscite a vedere alle nostre spalle c'è una percentuale di vigneto completamente raso a terra, ma poi ancora più indietro invece ce n'è uno che non ha subito praticamente danni. Cioè qui parliamo proprio di percentuali, perché questo fortunale ha colpito e si è abbattuto sui vigneti con un preciso percorso, ed è questo che voi dovete studiare. Noi proprio su questo, cioè purtroppo l'area è vasta, però il danno, diciamo, elevato non è così esteso. Ci sono aziende colpite anche con danni al 100%, ci sono aziende colpite in una forma più moderata. Senta, cosa succede? Dobbiamo fare presto, perché? Allora c'è da dire innanzitutto c'è qualche problema, credo, tecnico. Ho visto tanti trattori nelle No, credo che ci sia un problema tecnico. Allora sganciamo il collegamento. In ogni caso il dato che ci interessava lo abbiamo sentito, insomma 25 comuni che hanno chiesto i danni per quanto riguarda l'agricoltura nella Marca trevigiana. Allora vediamo le immagini impressionanti dei Vigili del Fuoco di Venezia, che ieri con l'elicottero hanno sorvolato la zona più colpita del Veneto, quella del Porto Gruarese, con gli evidenti danni anche alle coperture dei capannoni. Ecco il sopralluogo aereo dell'elicottero Drago 149 dei Vigili del Fuoco nella zona del Porto Gruarese. In mattinata l'elicottero ha effettuato una prima ricognizione per capire quali, quanti e dove i danni maggiori. Colpite moltissime abitazioni, tanti i tetti scoperchiati dal forte vento e così pure i capannoni della zona industriale. Dalle immagini è chiaro come la tromba d'aria abbia letteralmente fatto volare qualunque cosa si trovasse al suo passaggio. Sedie, panchine e pure il capannone della Sagra, la cronaca registrata dai Vigili del Fuoco, il cui dispositivo di soccorso è stato integrato con l'invio di squadre dei comandi di Verona, Rovigo e Padova presso il comando di Venezia, dove nel Porto Gruarese, ripetiamo, è stata segnalata la maggiore criticità. Anche TVO ha subito dei danni a causa del fortunale di questa notte, in particolare al terminal dei bus di Viale Diaz. Nella fattispecie il forte vento ha fatto cadere l'antenna del ponte radio, cosa che ha causato l'interruzione dei servizi tecnologici. Danni in fase di quantificazione anche alle attrezzature del lavaggio bus e alle sbarre di ingresso. Queste le immagini davvero impressionanti dei Vigili del Fuoco. Cambiamo argomento nel Padovano con l'autopsia sul corpo trovato nel Bacchiglione. L'autopsia esclude che sia un omicidio, ma ancora non riesce a chiarire le cause della morte di Paolo Strozzi, il 55enne ex camionista di Ariano nel Polesine, ritrovato cadavere la scorsa settimana nelle acque del Bacchiglione nella frazione di Brenta d'Abbà a Correzzola. Sul suo corpo il medico legale non ha rilevato segni di violenza o ferite particolari. Questo porta ad escludere l'omicidio per mano di terze persone, ma saranno necessari nuovi esami per stabilire se ad uccidere il 55enne sia stata un'overdose di eroina che l'uomo aveva acquistato qualche ora prima a Padova, oppure se si è annegato dopo essere caduto in acqua. Paolo Strozzi era andato a Padova insieme ad un amico che ai carabinieri ha detto di averlo visto agitato e alla ricerca di una dose di droga da iniettarsi, ma non ha saputo dire dove e da chi abbia acquistato lo stupefacente. Poi ritorna a Correzzola, dove i due si sono lasciati vicino all'argine del Bacchiglione dopo un litigio. Saranno ora gli esami tossicologici a stabilire se il 55enne abbia assunto l'eroina. Adesso un'altra pausa pubblicitaria, poi il nostro spazio del venerdì legato all'ambiente, e parliamo di un tema molto importante che ci riguarda tutto da vicino tutti quanti, perché parliamo dei PFAS. Allora pubblicità e poi di nuovo in diretta. Di nuovo in diretta con la nostra prima edizione. Allora è venerdì e come di consueto ormai parliamo di ambiente. Lo facciamo con Andrea Ferrazzi. Buongiorno. Buongiorno a lei, buongiorno a tutti. Presidente dell'Associazione Persone, Ecologia e Reti, ormai per chi non lo sappia, ma ormai è abbastanza noto la cosa. Allora, lo avevamo detto, l'avevamo anticipato la settimana scorsa, un tema fondamentale perché ci riguarda molto da vicino come tutti i temi che affrontiamo, però questo in particolare, il tema dei PFAS.
Allora, è un tema che affronteremo come di consueto con semplicità per spiegare un po' a tutti quanti voi cosa sono e cosa hanno causato, cosa c'è dietro i PFAS. E allora, la prima cosa che le chiedo è cosa hanno causato i PFAS. Beh, i PFAS hanno causato quella, guardi, utilizzo le parole non mie ma dell'Alto Commissario per i diritti umani, il relatore speciale dei diritti umani, legando i diritti umani alle sostanze e rifiuti pericolose, Marco Soregliano, il quale qualche tempo fa è venuto proprio in visita nella zona particolarmente inquinata, contaminata da questi PFAS, da queste sostanze chimiche, e ha voluto fare, dopo alcuni giorni di verifica, una conferenza stampa ufficiale a nome delle Nazioni Unite a Roma. E in questa conferenza stampa ha detto le parole che ora cito letteralmente. Si tratta del più grande inquinamento, quello che ha riscontrato nel Veneto, cioè in particolare nella provincia di Vicenza, di Padova, di Verona, a partire da Trissino, è il più grande inquinamento ambientale d'Europa. E poi ha aggiunto: sono seriamente preoccupato dell'entità dell'inquinamento da PFAS in alcune aree della regione Veneto. Più di 300.000 persone residenti nella zona hanno sofferto gravi problemi di salute come infertilità, aborti e diverse forme di tumore, tra gli altri. Ora, si tratta, come si vede anche qui da questa mappa, di una zona molto vasta che ha colpito 3 province, come è noto, decine di comuni, più di 300.000 persone solamente nella zona rossa, quindi quella a più forte impatto di inquinamento e di impatto ambientale e di contaminazione umana e anche animale e anche vegetale naturalmente. E quindi si tratta di un dato assolutamente eclatante e clamoroso, tanto è vero che le Nazioni Unite hanno inserito la questione dei PFAS, in particolare dell'inquinamento del Veneto, all'interno delle questioni da attenzionare a livello appunto non solamente locale e nazionale, ma a livello internazionale, a livello mondiale. E allora, cerchiamo di capire dall'inizio cosa sono i PFAS, perché la gente si può chiedere perché sono stati usati, perché. Cosa sono innanzitutto i PFAS? Ma guardi, PFAS è un acronimo, no? Cioè una parola che sintetizza un concetto, cioè sono le sostanze per e polifluoroalchiliche. Sono delle sostanze chimiche sintetiche. Cosa significa sintetiche? Significa che sono delle sostanze che non esistevano in natura, non si trovano in natura, sono state prodotte dall'uomo, sono delle molecole, appunto, qua se ne possono vedere alcune, che sono state studiate in laboratorio e quindi appunto sono stati immessi nel circolo naturale. Come sono nati allora, per chi ha avuto l'idea, e a cosa servono? Perché serviranno a qualcosa se sono stati creati, avranno avuto una funzione. Ma i primi furono creati alla fine degli anni 30, in particolare nel 1938. Uno dei primi fu proprio il Teflon, non so, lei forse se lo ricorderanno molti dei telespettatori e soprattutto dei nonni, no? Delle nostre nonne che utilizzavano delle pentole dove non si attaccava la carne, per esempio, proprio non aderenti, diciamo. Non aderenti, sono sostanze che impediscono appunto l'aderenza dei prodotti alimentari nel momento in cui vengono cotti. E da lì poi si è sviluppata tutta proprio un settore dell'azienda chimica. Lei tenga in considerazione che oggi i PFAS, cioè le diverse molecole studiate in laboratorio, sono più di 1700 quelle che sono state prodotte nel corso degli ultimi 90 anni e vengono utilizzate in svariati campi, dall'elettronica alle telecomunicazioni, per esempio per rendere idrorepellenti i vestiti, le nostre giacche, le nostre scarpe, no? Oppure anche per le schiume degli antincendi, i vigili del fuoco li utilizzano. E questo per dire che sono dei prodotti che sono stati usati in maniera assolutamente diffusa, molto trasversale, molto penetrante, tanto è vero che ormai dei PFAS si rilevano in tutto il mondo, addirittura nel mare Artico, nei ghiacciai, nel ghiaccio dei poli, del polo nord e del polo sud, cioè purtroppo si sono veramente diffusi in tutto il mondo, alcune zone poi sono particolarmente contaminate. Visto che sono così pericolosi, possono essere sostituiti?
Beh, guardi, come sempre, se si vuole una strada la si trova, e questo in campo economico, in campo tecnologico, e soprattutto quando c'è una spinta affinché questo avvenga. Per esempio Gore-Tex, che utilizza i PFAS, ha deciso di non utilizzarli più, ma sono innumerevoli le aziende a livello mondiale che stanno esattamente progredendo in quella direzione, e quindi quello di togliere dal ciclo della produzione di PFAS e sostituirlo con altri prodotti che non hanno questo impatto ambientale per la salute umana. Allora, vediamo di capire, abbiamo capito cosa sono e come sono nati, ma perché hanno queste caratteristiche e soprattutto perché sono pericolosi per l'uomo e per l'ambiente? Ma guardi, sono delle sostanze che hanno delle particolari, diciamo, proprietà, no? Cioè sono delle molecole studiate in laboratorio apposta per avere alcune particolari proprietà. E sono per esempio delle sostanze la cui molecola è difficile da decomporre, no? E quindi si dice che sono persistenti nell'ambiente, vengono chiamati in inglese forever chemicals, cioè i materiali della chimica che rimangono per sempre. Sono molecole molto resistenti e quindi questa è una prima caratteristica che dal punto di vista industriale e per l'utilizzo dei prodotti naturalmente è un gran vantaggio, però dal punto di vista poi della contaminazione, delle bonifiche, questo diventa un problema, e così come sta diventando un problema nella nostra regione. E poi sono idrosolubili, si dice, cioè si sciolgono con grandissima facilità nell'acqua, e anche questo è un problema, perché vuol dire che sono riusciti a contaminare le acque certamente di superficie, i torrenti, i fiumi, ma non solamente. Quello che è più grave è che hanno contaminato anche le falde acquifere. Lei tenga in considerazione che sotto Trissino, in particolare sotto la provincia di Vicenza, di Verona e di Padova, insiste la seconda più grande falda acquifera d'Europa. È una vera e propria banca dell'acqua che serve a un sacco di territori per l'ecosistema e per tutti noi. E è grande come il lago di Garda. Questa è stata contaminata, capisce? E quindi è un problema assolutamente Quindi una serio. falda acquifera di questa proporzione è stata contaminata. È stata contaminata, e il problema poi è che non è i PFAS, sono delle sostanze che colpiscono le diverse matrici ambientali, si chiamano, cioè non solamente l'acqua, ma anche il terreno, ma anche l'aria, e quindi da questo punto di vista è di evidenza che bisogna fare un intervento a 360 gradi. E poi sono bioaccumulabili. Cioè significa che nel momento in cui l'uomo li ingerisce direttamente, bevendo l'acqua indirettamente attraverso i prodotti agricoli che sono stati irrigati con l'acqua contaminata da PFAS, oppure hanno mangiato le uova delle galline, no? Che hanno piluccato l'erba nei campi agricoli, appunto, che sono stati irrigati con acqua contaminata da PFAS, oppure hanno mangiato gli ortaggi, le verdure e via dicendo, ebbene si accumulano nell'uomo. Cioè, lo mangi un giorno, lo bevi il giorno dopo e via dicendo, e quindi il tuo corpo, in particolare il tuo sangue, lo accumula in maniera, diciamo, molto evidente, e quindi con tutte le conseguenze che questo comporta. E un'altra ultima caratteristica è che sono prodotti a lento decadimento, cioè nel momento in cui sono state accumulate all'interno del tuo corpo, il decadimento è molto lungo, molto prolungato nel tempo, e quindi vuol dire che servono anni, lustri per avere delle sensibili diminuzioni della presenza nel tuo organismo di queste sostanze, anche dal momento in cui tu non le hai più assorbite direttamente. Insomma, le ha tutte, diciamo, come caratteristiche negative. Un nome che diventa noto qui in Veneto, e con tutte le conseguenze del caso, 10 anni fa, se non sbaglio, no? Cosa è emerso dal Veneto nel 2013? Ma guardi, è emerso, innanzitutto che per esempio quello che dicevamo prima della contaminazione di questa falda acquifera sta comportando la costruzione di una condotta sotterranea. Noi stiamo costruendo una condotta che sta costando parecchie decine di milioni di euro ai cittadini, no? Al pubblico, a tutti noi, che paghiamo attraverso le tasse, per andare a prendere l'acqua dall'Adige e portarla qui. Proprio per la questione dell'inquinamento di cui parlavo prima, perché veda, quando alcune aziende colpiscono direttamente il territorio, poi ne paghiamo tutte le conseguenze dal punto di vista ambientale, dal punto di vista sanitario, ma anche dal punto di vista della spesa pubblica per cercare in qualche modo da porvi rimedio. Cosa è successo? È successo che nel 2013 il CNR, che è il Centro Nazionale di Ricerca,
ha drizzato le antenne, è venuto in Veneto e ha scoperto che c'erano delle presenze nell'area appunto di PFAS superiori, ma non superiori rispetto alla norma di poco. Stiamo parlando di diciamo, quantità assolutamente straordinariamente gravi di presenza, cioè dalle 230 alle 3600 volte superiore alla norma. E quindi stiamo parlando di una sostanza che certamente è distribuita, come dicevo prima, in tutto il territorio nazionale e internazionale, come si può vedere anche qui, ma nel Veneto, in particolare nelle 3 province, insisteva con una particolare, diciamo, gravità e presenza. A quel punto è partito un biomonitoraggio a livello regionale, credo proprio organizzato dalla Regione Veneto, su un campione di circa 180.000 residenti, 18.000 residenti, dall'età leggo il testo perché voglio essere proprio preciso su questi dati. Il primo monitoraggio sui PFAS nel 2017, dai 14 anni ai 29 anni e sono stati fatti appunto delle analisi sul corpo umano, sull'organismo umano, in particolare sul sangue. Ebbene, i livelli che sono stati trovati nel sangue di questa popolazione residente appunto nella zona rossa rispetto a persone che invece non avevano mai assunto queste sostanze sono stati livelli riscontrati dalle 30 volte alle 40 volte maggiori. Quindi una bioaccumulabilità, quella di cui parlavamo prima, che è stata assolutamente, diciamo, accertata anche dal punto di vista appunto degli studi e degli studi sanitari della nostra regione. Ecco, un disastro del genere ha un precedente clamoroso che non è in Italia, è negli Stati Uniti. Sì, diciamo che... ci hanno fatto anche un film. Ci hanno fatto un film, anzi se qualche telespettatore interessato può vederlo. Adesso vediamo anche una parte del trailer di Cattive Acque, no? Cattive Acque è uscito purtroppo è uscito alla fine del 2019, quindi proprio diciamo all'inizio della pandemia e i cinema come noto sono stati chiusi, quindi non è stato molto diffuso. Ma si può trovare in qualsiasi, diciamo, con un semplice device di quello che utilizziamo, un computer e via dicendo ogni giorno, o in televisione interattiva, lo si può trovare. È un film che tra l'altro nasce da un'inchiesta che ha fatto ecco qui ce ne sono proprio alcune parti. Questo è l'avvocato. Esatto, l'avvocato Billot, che poi è venuto anche a Vicenza. Che è venuto a Vicenza a testimoniare sul processo in corso. Questi sono i suoi soci, questa era l'azienda nel West Virginia che produceva appunto queste sostanze contaminate da PFAS e a un certo punto Billot si rende conto, va a visitare coi suoi occhi degli allevamenti e si rende conto che qualcosa non torna. Persone molto malate, animali che impazziscono, torrenti inquinatissimi, bambini vede coi denti del tutto neri e a questo punto dice no, ma qua c'è qualcosa che non torna, qua bisogna fare un'indagine seria, bisogna approfondire la questione e si scontra con lo studio legale di cui lui era associato, che invece difendeva l'azienda chimica che produceva queste sostanze e lì però non si ferma. Supera difficoltà, aggressione, teme anche per la propria vita, ma decide di andare avanti finché appunto il caso non venga affrontato e giustizia non venga fatta. A questo punto cosa fa Billot? Billot inizia a studiare le carte, inizia a studiare i dati, inizia ad andare nei territori e appunto inizia a far emergere quanto era emerso, cioè un inquinamento devastante. Un inquinamento da PFAS devastante. Bene, è stato interessante quello che poi è successo, magari poi se vuole possiamo approfondirlo. Sì. Quindi sì, ci erano casi che hanno anticipato ciò che è uscito. Ed era la Dupont, l'azienda. Era la Dupont, eccola qui, questa qui, che è una grande azienda nata all'inizio dell'Ottocento, una delle grandi aziende, le più importanti aziende a livello chimico mondiale. Sì. E qui c'è stato un processo e dopo vediamo di capire come è andata a finire. Però c'è un processo anche da noi, perché cosa è in corso a Vicenza tuttora a Vicenza? Eh sì, proprio in queste settimane, in questi mesi, in corso a Vicenza un processo presso la Corte d'Assise del Tribunale che vede imputati alcuni, diciamo, responsabili dell'azienda di Trissino, della Miteni,
con capi di imputazione che sono gravi, perché si parla di avvelenamento, di disastro ambientale e si parla anche di reati fallimentari. Da questo punto di vista, per esempio, è stato molto utile la riforma che è stata fatta nel Parlamento nel 2015, quando per la prima volta è stata introdotta una legge sugli ecoreati a livello nazionale, che ha consentito al nostro Paese di far emergere reati colpendoli con, diciamo, dal punto di vista penale e non solamente dal punto di vista delle ammende amministrative. E devo dire, poi io da vicepresidente della commissione parlamentare d'inchiesta, insomma, ho anche guidato degli approfondimenti per capire come questa legge aveva impattato nel territorio. Ebbene, è stata una legge importantissima. Consente per esempio di portare avanti campi di imputazione di questo tipo, consente di chiarire le responsabilità, consente anche di chiarire la responsabilità di chi deve pagare le bonifiche. Perché spesso avviene, è un capitolo importantissimo. Succede spesso, sa che le aziende, alcune aziende come spesso multinazionali, insomma, la proprietà è la Mitsubishi Corporation, che è una grande, diciamo, corporation a livello internazionale. Ebbene, qui succede che poi bisogna pagarle le bonifiche, perché non è che basta chiudere la fabbrica. Quello che si è creato va restituito, cioè bisogna per quanto possibile mettere una pezza, bisogna bonificare, bisogna bloccare, bisogna evitare tra l'altro che ad ogni pioggia il terreno che è ancora impregnato di questi PFAS dilavi e porti a valle tutte queste sostanze. Quindi bisogna intervenire e anche farlo con grande forza. Mi incuriosisce, lei ha parlato di anche reati fallimentari, ma perché reati fallimentari? Una delle accuse, insomma, la Miteni. Beh sì, credo che qui il reato contestato sia quello di bancarotta fraudolenta. Beh, classicamente, poi naturalmente adesso sarà il processo, saranno i giudici a fare il loro lavoro. Io ho avuto modo appunto da senatore di approfondire questa questione, e ho interrogato i proprietari nella commissione d'inchiesta, quella appunto con i poteri della magistratura che vicepresiedevo. E ne abbiamo parlato anche in aula, in Parlamento naturalmente più volte. Immagino che sia dovuto al fatto che se lei dichiara un fallimento poi è difficile rivalersi su di lei, no? Cioè se un'azienda dichiara il fallimento, certo, poi è difficile costringerla a pagare le bonifiche per esempio, o pagare i danni sanitari che sono stati cagionati, e quindi appunto per questo si parla nel capo di imputazione da verificare di bancarotta fraudolenta. E tenga in considerazione peraltro, insomma, che quello che è successo in quell'area è interessante e anche un po' drammatico dal punto di vista anche delle politiche ambientali, ma su questo poi se vuole possiamo anche approfondire. Allora, noi abbiamo parlato di un processo che è tuttora in corso. Come è andata a finire? Allora, torniamo alla DuPont, torniamo a Cattive Acque. Come è andata a finire quella storia negli Stati Uniti, quella battaglia di Billot? Beh, è andata a finire che questo coraggiosissimo e competentissimo avvocato non se l'è messa via, diciamo. Ha iniziato questa battaglia, ha sentito di dover portare avanti le battaglie nel nome di quelle migliaia e decine di migliaia di persone che erano state colpite, e quindi è stata organizzata quella che si chiama tecnicamente, ed è forte soprattutto nel diritto statunitense, la class action. Class action. Cioè si mettono insieme gli interessi di molti, certo, no? E quindi si fa una cura comune con una difesa comune. E beh, questa è stata ha avuto un'azione molto molto dura. DuPont è stata fortemente accusata, penso che abbia dovuto pagare qualche centinaia di milioni di dollari per i danni, e ha dovuto pagare per esempio l'indagine sanitaria, 70.000 persone sono state poste con indagine a tappeto, credo la più grande indagine epidemiologica condotta fino allora negli Stati Uniti, e hanno proseguito e hanno messo in difficoltà oggettivamente questa azienda chiamandola a responsabilità, ma non si sono fermati lì negli Stati Uniti, perché da allora hanno organizzato una legislazione molto dura, durissima, non solamente negli stati particolari dove i PFAS erano prodotti, ma anche a livello federale. Cioè anche gli Stati Uniti, anche il governo centrale, il governo federale ha organizzato una battaglia legislativa poderosa. Tenga presente per esempio
che nel documento di insediamento alla presidenza della Repubblica di Joe Biden, quindi di pochi anni fa, ha inserito il punto della lotta ai PFAS come punto fondamentale, e addirittura Biden ha voluto che a capo dell'Agenzia Ambientale Federale, che è un'agenzia molto potente, la più potente dal punto di vista della tutela dell'ambiente negli Stati Uniti, ci fosse Reagan. E chi era Reagan? Era colui che aveva guidato la battaglia contro la DuPont, di fatti appunto di cui abbiamo parlato prima. Quindi da quel punto di vista negli Stati Uniti c'è assolutamente un'accelerazione, addirittura si parla di PFAS zero, ed è esattamente la strada che anche l'Unione Europea sta compiendo. E in Italia? Cioè esiste una legislazione sui limiti di PFAS? Si vorrebbe sperare di sì. Beh, guardi, in Italia purtroppo non c'è una legge nazionale. Non c'è una legge nazionale, ci sono delle leggi regionali, per esempio la Regione Veneto ha fatto una legge, questo l'abbiamo acclarato anche appunto nella Commissione parlamentare d'inchiesta sulle ecomafie e su appunto i reati ambientali, che abbiamo voluto fare proprio specificatamente sui PFAS, mesi e mesi di approfondimenti accompagnati da magistrati, da forze dell'ordine, da chimici, da ricercatori e via dicendo. Ebbene, qui lì è emerso che uno dei problemi di fondo, certamente il Veneto ha fatto una legge positiva, però è una legge che risponde per esempio solamente alla matrice ambientale acqua, bisogna estenderla, è un passo positivo ma bisogna proseguire in quella direzione. Manca a livello nazionale una legge che pone dei limiti a livello nazionale, e allora a quel punto sa che cosa abbiamo fatto? L'abbiamo presentata noi. Abbiamo presentato un disegno di legge, ma è stato chiesto dai proponenti di fare il relatore di quel disegno di legge. Il relatore vuol dire che il Senato essere il responsabile di tutto il procedimento legislativo, quindi devi guidare tutto, dall'ascolto, categorie, mondi eccetera, la predisposizione degli emendamenti. Eravamo a un passo per votarla. Purtroppo la caduta anticipata del governo Draghi ci ha impedito di compiere quel passo. È un problema serio, questo va ripreso in mano, perché l'assenza di una legge nazionale è un vulnus da sanare a livello nazionale e a livello veneto. Incredibile, proprio a un passo dal traguardo. Torniamo a Trissino, è diciamo il nome che ricorre più spesso perché lì c'è la Miteni. Guardiamo un attimo avanti, cosa si può fare a Trissino? Perché la situazione resta problematica. Ma guardi, sì, a Trissino, come dice lei, la situazione è problematica. Bisogna rendere efficaci per esempio le cosiddette barriere idrauliche, quelle che evitano il diffondersi di queste sostanze nell'acqua e nelle acque a valle. Bisogna poi iniziare con il palancolato, cioè a bloccare fisicamente, no? C'è tutto un progetto, bisogna farlo, quindi barriere fisiche per bloccare gli sversamenti. E poi bisogna fare le bonifiche, bisogna assolutamente accelerare in questa direzione, bisogna andare oltre i carotaggi, bisogna completare l'opera di carotaggio, cioè di studio dei terreni e della diffusione della contaminazione del terreno, per poi attivare immediatamente le bonifiche, perché noi dobbiamo restituire alla nostra gente, ai nostri bambini, alle nostre famiglie, alle imprese e alle aziende che lavorano in tutto quel territorio e che sono per la stragrande maggioranza imprese sane che danno lavoro e sviluppano appunto idee e crescite per tutti noi. Bisogna mettere nelle condizioni di vivere tranquilli, in un ambiente appunto dove si può stare tranquilli e stare bene. Poi le tipologie delle bonifiche le stabiliranno i tecnici naturalmente, si parla di desorbimento termico, di ossidazione chimica e via dicendo, oppure un mix tra le due o ancora altre cose, ma certamente bisogna agire con grande forza e certamente dal punto di vista della comunicazione generale aiuta molto anche il processo in corso a Vicenza, perché rende noto a tutti noi che dobbiamo intervenire, ma non è sufficiente intervenire con la giustizia, certo, no? Con il tribunale, con la magistratura che naturalmente deve fare il suo corso. Bisogna agire anche a livello culturale, di diffusione della cultura, della protezione dell'ambiente, perché vede, fare attività economiche è fondamentale. Io sono figlio di un piccolo imprenditore classico veneto, ma bisogna farlo rispettando l'ambiente, rispettando il futuro, rispettando chi ci lavora, rispettando poi le persone che sono a valle dei processi produttivi. E quindi in questa direzione noi dobbiamo assolutamente andare. Tecnicamente si possono depurare le acque?
Sì, tecnicamente si possono depurare le acque. Lei ha visto peraltro che in alcuni comuni del Vicentino, proprio a Montebello l'ultimo credo, il sindaco mi pare avesse emesso un'ordinanza vietando l'utilizzo dell'acqua potabile. Sì. E in pochi giorni dovremo avere anche un servizio, non so se riusciamo a vederlo. Chiedo alla regia, dovremmo avere un servizio proprio sui PFAS a Montebello. Chiedo a Mattia Pizzaia. Perché lì è emerso da quello che insomma è risaputo. PFAS 0 a Montebello, ce l'abbiamo. Eccolo. Vediamolo un secondo. FAS, operazione a tempi di record. A Montebello, Mediochiampo in pochi giorni riesce a installare l'impianto provvisorio, a caricare i filtri e a ripristinare la fornitura di acqua potabile. Sono contento che in pochi giorni siamo riusciti a revocare l'ordinanza emessa a scopo precauzionale di sospensione dell'uso dell'acqua potabile a scopi alimentari. Questo è stato possibile grazie all'intervento di Mediochiampo, che in pochi giorni sono riusciti ad installare dei filtri provvisori. Il sindaco di Montebello annuncia di aver revocato l'ordinanza emessa a scopo precauzionale con cui aveva sospeso l'uso dell'acqua potabile a scopi alimentari. L'aveva firmata sabato scorso in seguito a una nota dell'Ulsotto Berica, da cui era emerso che, da un controllo dell'ARPAV, nella vasca di accumulo e distribuzione del castello, i valori di FAS si erano attestati oltre i nuovissimi parametri entrati in vigore il 30 maggio di quest'anno. Immediatamente si era attivata Mediochiampo, l'azienda che gestisce il servizio idrico integrato, che ha recuperato in brevissimo tempo i filtri provvisori. Beh, possiamo dire che in 7 giorni, anzi meno in 7 giorni, siamo riusciti a trovare, a reperire altri filtri e a installarli, quindi da qualche giorno il sistema è tornato efficiente. È da qualche mese che Mediochiampo lavora al potenziamento della rete dell'acquedotto e del sistema di filtraggio FAS 0 con un investimento da 800.000 euro. I lavori sono avanzati e questa programmazione si è rivelata un vantaggio perché ha permesso oggi, nell'emergenza, di non partire da zero ma di avere invece una base solida per intervenire a tempi di record. Il 17 luglio, come previsto da programma, verranno attivati i filtri a carbone attivo. Quelli provvisori, attivati in questi giorni, verranno rimossi. Li utilizzeremo in altri pozzi secondari che abbiamo, quindi niente viene buttato via, anzi andremo a implementare la nostra rete di filtraggio per assicurare una maggiore qualità ancora di più riguardo a questi parametri della nostra acqua. Insomma, si può fare. Beh sì, questa è la dimostrazione che la tecnologia è una cosa buona e naturalmente dipende come la utilizzi. Si può fare, bisogna farlo e bisogna farlo anche velocemente. Senta, PFAS 0, l'orizzonte deve essere quello, ma allora la produzione di PFAS che fine fa? Che ne sarà? Ma insomma già prima accennavamo, no, il fatto che in tutti i paesi occidentali oggettivamente i PFAS sono messi in difficoltà. Lei tenga in considerazione peraltro che sta avvenendo nell'azienda la Miteni di Trissino una cosa particolare, perché i macchinari per la produzione di PFAS di quell'azienda non sono mica stati distrutti. Che fine fa? Che gli fanno fare? Li hanno lavati, li hanno inscatolati, li hanno spediti ad un'azienda in India. Pazzesco. Dove evidentemente produrranno queste sostanze, chissà con quale appunto legislazione di attenzione attenta all'ambiente, e peraltro inquinando tutti, no? Perché non è che tu inquini solo là, inquini il mondo intero, perché siamo un unico ecosistema. E questa azienda sa come si chiama? Come si chiama? Traducendolo in italiano, Viva la Vita. Sembra davvero una beffa. Sì, e devo dire peraltro che nel processo in corso, Billot, di cui abbiamo parlato prima, l'avvocato, è stato chiamato a testimoniare. Penso che anche voi avete fatto... Sì, abbiamo raccontato della sua presenza, e testimonianza importante perché certamente... ha detto delle cose anche molto forti. Ha detto per esempio che già nel 1999 negli Stati Uniti era stata organizzata una riunione tra la DuPont, che aveva bisogno di questi PFAS, e i fornitori di PFAS, che in particolare erano la 3M, e erano l'azienda, la Miteni di cui stiamo parlando, quella di Trissino. E la 3M, messa sotto stretta appunto anche da quello che era avvenuto nel processo DuPont
e quello che era avvenuto dal punto di vista della legislazione e della sensibilità che stava crescendo a difesa dell'ambiente e della salute umana negli Stati Uniti, aveva deciso di non produrre più. E l'avvocato Billot testimonia in aula dicendo che invece l'azienda di Trissino non solamente ha detto no, noi continuiamo, ma si era resa disponibile anche a aumentare la produzione. Incredibile. Quindi è successo in Italia rispetto agli Stati Uniti quello che adesso sta avvenendo dell'India nei confronti dell'Italia dal punto di vista, diciamo, della produzione. Beh, è chiaro che questi processi stanno colpendo, è chiaro che c'è una normativa molto più stringente, ma poi c'è il mercato che punisce, perché adesso i consumatori sono molto attenti a questi e anche i finanziatori delle aziende, le banche o coloro che investono nel capitale di rischio sono molto attenti e grossissimi gruppi bancari hanno deciso di non finanziare più le aziende che producono PFAS. Siamo in chiusura, però non possiamo non chiudere con la Costituzione. Come sempre noi chiudiamo con la Costituzione per un altro articolo importante. Ci spiega queste frasi? Sì, lo facciamo vedere, l'articolo 41 della Costituzione. Ma questo è l'articolo sul quale ho lavorato nella Commissione ristretta del Senato. Sono stato uno, appunto, orgogliosamente, devo dire, degli artefici dei 7 di questa commissione ristretta che hanno scritto il testo, ha fatto l'accordo. L'articolo 41 è l'articolo della Costituzione che stabilisce la libertà dell'iniziativa economica, cosa sacrosanta da preservare. Però già i padri costituenti dicevano che questa libertà non era un diritto assoluto, ma non poteva svolgersi in modo da recare danno alla sicurezza, alla libertà e alla dignità umana. No, già lo dicevano i padri costituenti. Naturalmente l'attività economica, dicevano, privata e libera, ma non può andare contro la sicurezza, la libertà e la dignità dell'uomo. Noi abbiamo aggiunto, vede, anche non può recare danno alla salute e all'ambiente. È un'aggiunta fondamentale. È un'aggiunta fondamentale, proprio nella logica di cui parlavamo prima. La difesa della salute, la difesa dei nostri cittadini, la difesa delle nostre famiglie, delle nostre imprese sane, che sono la stragrande maggioranza delle imprese nel nostro territorio. E lo ricordiamo, è la carta, è la legge fondamentale dello Stato, la Costituzione, come quando parlavamo dell'articolo 9 dell'aggiunta, insomma, che lei ha portato all'articolo 9. Quindi l'iniziativa privata è libera, ma non può, oltre a recare danno all'ambiente, eccetera, alla salute. Siamo davvero in chiusura, grazie ancora ad Andrea Ferrazzi per averci portato, insomma, in questo mondo particolare. L'appuntamento con Andrea Ferrazzi torna, è posticipato al 4 di agosto, 4 di agosto, quindi saltiamo i prossimi 2 venerdì. Il 4 di agosto tratteremo altri temi legati all'ambiente. Vi lascio, come sempre ormai in questo periodo, dopo la prima edizione, al cinema. E allora adesso, fra pochissimo, vedremo un classico western di Robert Aldrich, L'ultimo Apache del 1954, con Burt Lancaster e Charles Bronson. Fra pochissimo. Arrivederci e grazie. Di Dominio SRL offre a imprese e privati consulenze nel recupero immobili pignorati, risanamento dei debiti e riorganizzazione aziendale. Chiamaci per un appuntamento gratuito. Bentrovati al Meteo. Dopo una breve e temporanea pausa, l'anticiclone torna a dominare il nostro territorio. Vediamo insieme il dettaglio di venerdì 14 luglio. Sul Veneto atmosfera più stabile, bel tempo asciutto e soleggiato con cielo sereno o al massimo poco nuvoloso un po' su tutti i settori. Temperature stazionarie, minime tra 17 e 25 gradi, massime sui 29-33 gradi all'incirca. Ci spostiamo ora sul Friuli Venezia Giulia. Anche in questo caso poche novità, cielo in prevalenza sereno su pianura e costa, poco nuvoloso sui monti, specie di pomeriggio, ma senza conseguenze. Temperature minime tra 21 e 23 gradi, massime sui 31-32 gradi all'incirca. Infine diamo uno sguardo alla situazione del Trentino Alto Adige, dove la grafica ci mostra che sarà molto soleggiato, solo con qualche innocua velatura. Vediamo infine anche le temperature, le minime saranno intorno ai 19 gradi, massime sui 30 gradi. Dal Meteo di Antenna 3 per ora è tutto, grazie per l'attenzione, arrivederci. Di Dominio SRL offre a imprese e privati consulenze nel recupero immobili pignorati, risanamento dei debiti e riorganizzazione aziendale. Chiamaci per un appuntamento gratuito.